Amici, un saluto da Jack Max, l'intrattenitore che vi tiene per ore. E oggi torniamo nel magico mondo di Final Fantasy. No! Nel magico mondo di Resident, anzi, ora suona meglio, eh. Ma in realtà no, non stiamo caricando, per quanto sia bellissimo l'idea di caricare. Dobbiamo fare l'altro caricamento. Ciao Simo, benvenuto, buon pomeriggio a te. Ecco qua. Ho scoperto oggi una cosa shock della mia passione per la lingua originale nei giochi. Si chiama filologia audiovisiva. Ho scoperto sta cosa, oppure ascolto critico in lingua originale. Si chiama così, io non sapevo fosse una roba così diffusa a livello cinematografico che tanti appassionati, non sapevo che esistesse, onestamente l'ho cercato oggi e mi ho detto, cavolo, quindi sono un filologico audiovisivo, incredibile. Non che cambia qualcosa, sono sempre il solito di sempre, però in ogni caso è sempre una bella cosa sapere che almeno non sono l'unico, dai, il lato positivo è quello. Allora, carichiamo, qui siamo alla scena con Ada, ho detto non fermerai mai il gioco mentre Ada sta parlando, l'ho fatto. Perché? I don't think I've introduced myself yet. My name's Leon. I'm with the RPD. It's a dead end. Non se va I oltre. think we can get upstairs through this shaft. Give me a boost. I'll go and check. Give me a boost. Mi sono dimenticato, ragazzi, sono offline. Ottimo. Simo, tu che hai giocato a Persona 5, ti faccio vedere l'ultimo trofeo che ho fatto ieri, un po' prima del solito, ma che faticaccia. Cioè, sei proprio una cattiva persona, fermate tutto prima di una cutscene. No, durante la cutscene, mentre Ada doveva parlare. That little girl È ancora must have peggio. dropped this. I think I'll hold on to it for her. Lo terrò io per lei. Ma che Ada com'è gentile! C'ha il coso segreto e lo tiene lei. Ma Ada è un eroe, Ada non è un normale personaggio. Ada è veramente, prima di tutto, una santa, perché è chiaramente santissima Ada. Ciao Leonardo, ciao ragazzi. Allora, mi sono dimenticato di metterlo sull'altro schermo. Cioè schermo, ho un solo schermo, però cengo bene d'occhio per i sottotitoli. Grazie, devo mettere i sound, mi ero completamente dimenticato. Oggi avevo la sensazione, mi manca qualcosa. Cosa mi manca? E ho detto, ecco. L'amo troppo. Ada, se vuoi posso essere il tuo tavolino, dice Simo. Beh, si sta. Simo, Ada, più o meno nome. Sono nomi brevi, dai, si sta. Simo ha 4 lettere, il tavolino ha 4 gambe, insomma. Voglio dire, ci sta, dai, ci sta. Potrebbe anche dirti di sì. Va bene, oggi si gioca, si cerca di fare bene, si prova. Io ci provo come sempre. Oggi abbiamo fatto la nuova premiere di calcio, FIFA 2003, bellissima, veramente bellissima partita tra Chievo Verona e Udinese. Come sempre invito a seguirla perché è quasi finita, stavolta per davvero. Ok, zomba affamato. Domani Astrobot, sì, inizieremo il quinta galassia, scusami. Sono galassie, non mondo. Testa giù. Gli ho detto testa giù, è stato giù, visto che gentile che è. Beh, bravissimo. Devo solo ricordarmi dalla parte giusta. Come va? Bene, è il trofeo che ti faccio vedere, adesso ti faccio vedere un attimino. Scendo da qua e ci sono, ok. Ma lo conosci già, penso che anche tu avrai platinato il gioco, visto che c'è anche il buon Alex che se lo sta platinando. Ecco. Non si vede molto, ma penso che puoi capire vedendo l'evoluzione di Goemon. Ecco qua, attenzione signori, fammo il tutorial OSM. Ho devastato il Reaper, in realtà è stato lui a devastare me, perché primo turno mi uccide Yosuke e cerca di killarmi Morgana. È andata bene. Ciao Alex, fammo il tutorial OSM, va bene, facciamo vedere OSM? Facciamo vedere un attimo. Allora, questo è un gioco che sto giocando, io e Alex vogliamo farci una lega.
una lega tutta per noi. Ecco qua, vi faccio vedere ragazzi, faccio vedere. Benvenuto l'Udinese, è bello, ho venduto il bidone Rodman, non è Dennis Rodman, magari fosse Dennis Rodman, ma ecco qua. Io sono l'Udinese, come obiettivo ha l'11° posto, ma fra trick e track e cose varie sono salito fino in terza posizione. Cioè, comunque sto facendo bene e voglio dire, è bello, chiunque di voi potrebbe partecipare, di liberi ci sono il Cagliari, il Sassuolo, la Cremonese, il Pisa ve lo consiglio, c'è una formazione incredibile, Genoa e l'Hellas Verona. Io ho fatto un bel lavoretto qua, sono soddisfatto. So che non dovrei far vedere la formazione, ma posso far vedere la rosa, perché la formazione, diciamo che in un certo senso è segreta, ma non lo è affatto in realtà. Cioè, quindi insomma, no, Simo, avevo sentito questa cosa, perché te l'ho detto in privato a te, Alex, lo so, è quello che l'hai sentita. Ero contento ieri sera. Cavolo, mezz'ora di battaglia, però poi ero contento. Allora, Woltemade, insomma, alla fine la cosa bella è che io ho reso Pafundi una leggenda, cioè, quindi insomma è una bella cosa, poi qua ti dà l'allenamento, insomma è molto molto facile, è un gioco, diciamo, anche per chi non mastica il calcio tecnico, può gestirselo comunque, perciò veramente, poi c'è ogni giorno c'è una partita di campionato. Ad esempio stasera io affronto l'Atalanta, visto che ho fatto rimontone, ho battuto il Torino, cioè è andata bene. Da quando io gioco, la mia prima partita è stata il turno 5. No, è stato il turno 5, no, in realtà è il turno 3, scusatemi, il turno 3 che ho battuto il tacchino, il famoso tacchino che è l'amico di Alex, l'abbiamo battuto, e poi dopo ho perso con l'Inter, e dopo da lì in poi è iniziato ad andare bene. E quindi insomma, è bello ragazzi, è molto molto bello, assolutamente. Io lo consiglio per Woltemade, quello che ho a Newcastle. Se era per PC mi collegavo che era Longobardia. È per PC? Esatto, guarda, è per PC, non devi creare una squadra. È online social man, non è una pubblicità, non ci guadagno nulla io ragazzi, non pensate, ma Jack c'ha il ritorno in cassa. No, assolutamente, non c'è nessun ritorno in cassa, anzi fammi riscuotere la ricompensa di oggi, che ho venduto il portiere, e mi piglio il cambio ruolo, che non mi fa mai male, assolutamente. No, non lo uso adesso perché ho un solo CS, cerchiamo di non fare disastri con quel CS. Va bene, torniamo al gioco. Ma non puoi, credo, creare le squadre, però c'è il campionato fittizio, ma non è la stessa cosa della Serie A. È il campionato fittizio, ma non è la stessa cosa. Comunque, voglio dire, è bellissimo. Milan di Allegri adesso, perché si gioca contro altri giocatori. Jet in Milan di Allegri, speriamo. Ma perché vado lì? Ho già fatto un errore, già. No! Ada non capisce, scusatemi, Ada non capisce l'importanza. Ma quanto ce l'avevo la pausa? No, niente, ok. Avevo avuto un dubbio, ragazzi. Che bella l'immagine di Ada, a testa inclinata così, tipo. Sì. No, beh, ieri sera ero tesissimo perché ho detto, cavolo, c'ho i personaggi di livello 80 e vado a affrontare un boss forte. Io critico ancora Allegri. Non sto dicendo, infatti sono convintissimo che Allegri sì, vabbè, ma se vado di qua, che Allegri non ci potrà portare nessuno scudetto. Allegri è un gioco lento. Io sono ancora molto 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 critico di Allegri. È vero, il Milan sta facendo bene, contro chi però? Voglio vedere quando poi affrontiamo la Juve, l'Inter, il Napoli, voglio vedere quelle partite lì, ragazzi. È quello che inizieremo a dire, il Milan. Ricordiamo che il Milan di Allegri intanto ha perso contro la Cremonese, ha fatto un pessimo esordio, e poi è cresciuto, giustamente, che ha una buona rosa, sta facendo un buon lavoro, però è partito malissimo. Cioè, ricordiamoci comunque che è partito in ultima posizione in campionato. Questa è una cosa che va detta. Io sono critico di Allegri, infatti ho sempre detto, a me va bene da tutte le parti, tranne che non viene al Milan, lo dicevo sempre quando era la Juve. Purtroppo poi erano mesi che se ne parlava di Allegri al Milan, e alla fine è arrivato. Il secondo gol non riuscirà mai nella vita, con tutto il rispetto. Guarda, comunque sì, diciamo che il Milan comunque quest'anno ha un obiettivo decente, provare a ritornare nell'Europa che conta, visto per essere fuori, e andare ovviamente in Champions League. Se riesce a farlo, il Milan ha compiuto il suo ciclo e Allegri si è rivelato un ottimo allenatore per quello che deve fare.
E probabilmente ce la farà, probabilmente ce la farà anche, perché se va avanti così, però poi le partite che contano sono altre. Fidati, farà grandi cose. Ma vediamo, vediamo. Comunque, in ogni caso, l'ho visto giocare bene. Ho visto dei gol belli. Perciò la cosa, il trophies del... ma Allegri ha un calcio morto. Non l'ho visto in questo momento, non l'ho visto. Non ho visto il calcio morto, il calcio spento, il calcio difensivo. Perciò sono contento da quel punto di vista. Perlomeno sta giocando bene, che è una cosa che conta. Mi vedo sempre gli highlights, non potendomi vedere le cose. Mi è arrivata un'offerta per Now TV, ma Now TV era senza sport. Ecco l'offerta che mi è arrivata. Pomettino fa casino, ma non ha il coso. Ho sbagliato! È il momento di fare casino! C-A-S-I? No? Mi dispiace, la faccio! Ecco, questo mi ero distratto un attimo. Quando io gli gettarono solo M, ma ciccio, non c'erano i soldi dei giocatori, quindi sì. Però questa cosa è vera, questa cosa è vera. Questa cosa è purtroppo... Infatti avevamo un Cristiano Ronaldo ormai in procinto di andarsene, ma neanche lui non era lui la colpa comunque, nel senso Ronaldo ha sempre giocato bene, continua a giocare bene. Leon, can you hear me? Ada, did you find anything? The Punisher. Right here. Ciao Stefano. Think fast. Here's one more. C'è gente che per andare veloce non prende i I proiettili per can't reach paura. the ventilation hole. I'm going to have to Sì, find another way Simo, around. ormai I'll catch sono up with you ovunque later. questi sound. Ormai sono ovunque questi sound, Simo. I sound di The Mask. Che poi a me il film piace pure, Il film piace pure, fa ridere. Ada, wait! Ada, wait! Ok. Ecco, questo non era un esempio di buona lingua originale, Un doppiaggio passabile, ma non... Leon, come in. I found the girl, and I've cleared the wreckage that was Ma non blocking the bello. corridor. Però sempre superiore al primo Resident Evil, che era una roba indecente. Oh, sì, guarda, il Master of Unlocking. Cavolo vuol dire? Master of Unlocking. La maestra dello sbloccaggio, ma che vuol dire? Ah già, ma avete visto quanto ero messo bene io qua? Sono invaso da chiavi. Sono invaso da chiavi, non c'è più niente. Ecco, questo è il disastro della mia situazione attuale su Resident Evil 2. E non è piacevole. No, non devo andare qua. Non è per niente piacevole, ragazzi. Quando non hai la roba, non hai più proiettili, non c'è più niente, però hai questa musica qua. Vabbè, ragazzi, mi porto dietro le cose. Tanto, come già detto, prima o poi, ragazzi, piglieremo tutto. Io ci provo, poi non lo so. Magari qualche miracolo riesco a farlo. Tanto schiva qua, schiva là, insomma, io ci provo sempre. Va bene, dobbiamo tornare nelle fogne. No, ho fatto un errore grave. Devo andare in giro senza questo. Dite, Jack, qual è l'errore così grave che hai fatto? Che, avrò un'arma fra poco, Datemi solo il tempo, la pazienza, e la prendiamo. Però devo sopravvivere con 5 proiettili, Vabbè. Diciamo che il gioco non aspetta, Il gioco non aspetta. Ma boia! Come ha fatto a beccarmi? Infatti se vai di lì non dovrebbe beccarti. Di solito non mi beccano. Sono molto più abile a schivarli. Sti ragni. Va bene, andiamo. Io invito sempre a usare i tasti direzionali qua. I cani non sono usciti dalla posizione. Benissimo. Quei cani lì erano terribili. Ecco qua, forse ci sono i cani. Di nuovo. No, è il parcheggio, ok, perfetto. No. Niente cani. Poco ma sicuro. Comunque dai, siamo a buon punto. Oggi la consiglio l'episodio finale, anche se poi potrei decidere di tornare. Ecco, cagnolini. Evitiamo, ragazzi. Anche perché la prossima volta caleremo dall'alto come Babbo Natale o come Batman. Caliamo dall'alto, quindi non c'è problema. Qui c'è qualche sorpresa brutta? Ci vuole la tessera, ovviamente. Qua siamo già stati. No, perché ci sono gli zombie qua?
Anche se siete di zombie. Posso evitarli? Sì che posso evitarli. Ma figurati se non posso evitare gli zombie. Ok. Ma gli zombie sono evitabili, ragazzi. Gli zombie sono evitabili. Ok. Questa non è una bella stanza perché c'è il nostro amico Leaker. Ragazzi, 4 proiettili? Non sono mai stato messo così male su Resident Evil e la cosa mi emoziona, mi mette un hype incredibile. Un hype veramente elevatissimo. Sono contento di essere messo male. Dimmi Samu, cosa è successo? Cavolo, hai il simbolo del cuore spezzato. Cosa è successo, Samu? Buonasera a te. Ma no! Ma non si può uscire da una stanza con lo zombie che ti mangia. Dimmi Samu, spero non sia nulla di grave. Spero proprio nulla di grave. Questo lo evito. L'ho sempre evitato. Perché colpire uno quando puoi evitarlo? Fa vedere se sono... Oh mio Dio! Aia! Tu hai perso il nonno di recente, adesso leggo il messaggio. Purtroppo mia nonna sta male ed è ricoverata in ospedale a bisogno di intervento. Cos'è il cuore? Guarda, io ti intanto per tutto voglio rassicurarti su una cosa. Sono solo parole le mie, ma mia nonna c'è passata e ti posso dire che è uscita sopravvissuta a interventi al cuore, mio nonno anche. Io non so se il cuore o cosa, ma se fosse il cuore abbiamo per fortuna una tecnologia e tante altre cose che ci possono ancora salvare veramente. Cistifellea non... Come faccio a prendere il mitra se non prendo la borsa? Prendo la borsa. Sì, insomma, non so, però cavolo, un intervento è brutto, guarda, però spero solo che sia una cosa, anche a me spiace tantissimo, però abbi comunque fede, perché comunque c'è ancora possibilità, gli interventi sono fatti apposta, anzi per salvare la vita delle persone, per fortuna è così. Va bene, posso andare in giro con questo, però certo che è brutto, cavolo Samu, posso immaginare in famiglia come state. Lei è la moglie del nonno che avevi perso, lei? È sua moglie? Mica? Cata Wise, salta su. Dai che tardi, Sam. Ok. Mi spiace davvero, Sam. Ok, l'abbiamo schivato di nuovo. E adesso iniziamo ad andare nelle varie stanze. Un po' di anni fa è morto un caro amico di mio padre. Non avevo mai sentito parlare, cavolo. Quindi è una cosa comunque abbastanza diffusa, l'intervento da Cistifellea. Non sapevo, onestamente non sapevo. Ma mi spiace. E il resto, siamo qui con te quando vuoi sfogarti. Perché mi hanno preso questo. Devo colpirlo alle gambe. Vabbè, li consumiamo qua i proiettili, ma ne vale la pena. Non puoi farne almeno. Ma scusami, li avevo già fatti fuori. Ancora. Questa è detto. Meno male che questa si può usare per il rango A. Si può usare, basta che non sia ovviamente con le munizioni infinite. Ma ancora! Ma guarda, questo qui mi ha azzannato. Posso farmi morsicare da tutti gli zombie del mondo. Eh sì, te non eri morto. Ok, fammi vedere prima, perché se non sono morti questi. Sì, ok, devo fare il test zombie per zombie, vedere se sono vivi o morti. Tu sei morto? Tu sei morto, perfetto. Allora, no, però è raro che sbagli un intervento, però lui andò male. Guarda, a me hanno sbagliato a operare il braccio, se per questo, a me hanno preso il posto sbagliato. Cioè io, purtroppo, ed è stato gravissimo l'errore che hanno fatto con me. Allora mi hanno poi operato una persona di livello più alto. E nonostante tutto riuscì a sbagliare anche lui, non sbagliò come l'altro, non sbagliò il posto, ma fece un intervento pessimo, tant'è che poi a Pietra Ligure mi dissero che non andava bene il lavoro, ma era comunque passabile, nel senso si riprenderà per conto suo. Allora ho detto, ma mi sono fatto ingessare per 70 giorni, per cosa? Non è che magari sotto questo c'è una qualcosa, perché qui la lettera tristissima del guardiano. Ma lascia stare, tu non sai, la mamma della mia amica le hanno operato il braccio sbagliato, Però, allora io posso dire una cosa, quella sera
c'era il Milan in finale di Champions. C'era il Milan in finale di Champions quella sera. Ciao Baba! Baba! Baba, io non credo che ne vuoi parlare, anche perché sono cose private. Però voglio dire, quando dico abbiate fede prima di un intervento, voglio dire, l'intervento può andare bene, nel senso, può anche andare bene. Io non posso dire perché sono cose private, però so che il Baba ha avuto comunque anche lui la sua dose di ospedali e cose varie. Poi cose private rimangono private, però voglio dire, perciò Samu non perde le speranze, visto che sono delle situazioni a volte che sembra veramente senza uscita. So dove devo andare. Ma va, questo mau che mi fa qua. Sti zombie, i zombie che fanno miau. Devo pensare... Esatto, non vorrei nemmeno pensare di perdere... No, io li ho persi in 28 giorni di distanza, pensa a te. Hanno vissuto 93 anni, 93 anni tutti e due. E sono morti a 28 giorni. Baba, non so se riesci a recuperare il messaggio di Samu. Non posso salvarmi da qua. No, ragazzi, faccio un altro cambio di strategia. Faccio un cambio di strategia incredibile. Lascio perdere qua. Non posso andare qui. Scusatemi, sto studiando la strada. Diciamo che Samu appunto ha sua nonna che ha un'operazione importante alla cistifellea. Lì sono sempre quelle operazioni che non si vorrebbero mai fare. Recuperiamo sicuramente il meglio. L'unica cosa che si può dire in questi casi. Va bene, qui non ci devo più andare, perciò faccio il giro attorno, faccio il lungo giro. Ok, io sto bene, Baba. Ieri purtroppo con quella grandine mi sono preso paura. Baba, se ti offro la panchina del Pisa, che fai? Ecco appunto, ho fatto vedere prima il buon online soccer manager. Faccio vedere anche a Samu, magari a Samu, anche se non è il momento, chiaramente Samu, non penso che in questi giorni ti fionderesti su uno strategico calcistico, chiaramente, non oserei neanche chiederti una cosa del genere, però volevo farti vedere com'era, visto che è un gioco che ormai mi sta prendendo, ho fatto miracoli sulla panchina dell'Udinese. Ok, evitiamo gli zombie. Ecco. Ti paga in Boss Coin, che si chiama la valuta del gioco. Cosa dobbiamo fare così? Allora, faccio vedere anche al Samu, perché sono sicuro che una roba del genere gli può interessare. Lo può interessare. In futuro, dico. Ecco qua. Perché praticamente... scusami, mi ha fatto sballare la scritta. Allora, io sono l'Udinese, che ha come obiettivo l'11° posto, e sono a buon punto, ragazzi, sono a buon punto. Sto giocando... Sto gestendo la squadra e appunto sono risalito al 3° posto contro squadre che sono molto più forti di me, come l'Inter, il Napoli, che è una rosa... Cioè, se voi vedete questo Napoli vi spaventate. Il Napoli si è preso Lamal, si è preso Kvara, Kvara non c'aveva più Dembélé. Insomma, è una squadra spaventosa, se voi vedete c'è De Bruyne, c'è Van Dijk, insomma... È spaventoso questo Napoli, ha dei valori che sfondano il mondo, ma io, al momento con orgoglio ci sono sopra. Perché? Perché la passione, insomma, una cosa e l'altra. No, Samu, tu non stai appesantendo nulla, assolutamente. Non preoccuparti, Samu, anzi io, ho detto, onestamente, poi ci soffro, ma perché comunque penso, cavolo, è sempre una cosa terribile, guarda quando succede, è sempre una cosa terribile. Infatti non pensare a quello, figurati. Non è vero cosa più forte, la forza del Milan. Davvero? Mi stai dicendo che la mia squadra è buona? Davvero? Non l'ho mai vista su questi termini. Ok, pigliamo la Calibro 44 Magnum. Pigliamo? Boia, non c'è più spazio. Vabbè, comunque togliamo la pistola, perché al momento la pistola non la usiamo. La useremo quando finisco, purtroppo, finirò le mie belle munizioni. Va bene, salvo qua. E andiamo giù, e ora si va spediti verso la fine. Leggi su, la passione del vendere giocatori. Assolutamente sì. Ragazzi, a Jack glielo faccio a tarallo. Per cosa? Cosa ho detto stavolta? Non ho detto niente oggi. Non ho detto nulla di strano. Ma perché ci sono i leaker qua sopra, tra l'altro? Boia. Chissà se... no, scusatemi. Mi prende in giro sto coso.
Licker non fu più. Ok. No, comunque veramente Samu, ma è normale, devi sfogarti. Ti capisco Samu, ero legato molto, non ne faccio abitudine, può aiutare. Mal di testa ce l'ho, ma mi si sposta. Sembra il mal di testa dei misteri questo, non è possibile. Mal di testa che un giorno c'ho a sinistra. Aspetta, ti becco. È là la prima partita. Vabbè, certo, vieni anche tu. Ti fai la squadra e poi ci sfondi. Jack sembra il cattivo col gatto in braccio. Sì, è agente 007. Era il villain Blomfield. Grande villain Blomfield. Mi ha mangiato le spalle questo, Guardate, sono proprio delle carogne, questi qua. È vero che sono carogne perché sono morti, quindi ovviamente il corpo morto, una carogna. Però. Allora, ho avuto problemi di sonno legati stavolta alle simpaticissime zanzare. Ci sono sempre zanzare, ragazzi. No, non prendo niente, io purtroppo mi fanno stare troppo male. Io ti mando il link, voglio vedere comprare mezzo mondo. Ah, guarda, Alex, visto che non sei mod, non te lo lascia mettere il link, lo metto io il link. Voglio vedere anch'io lì comprare mezzo mondo. Lo metto qua, ragazzi. Ripeto, non sono sponsorizzato, non c'entra nulla con questo sito. Io non uso disco. Ah, ok. Vabbè, l'ho messo qua comunque. Voglio dire, non succede nulla, Nel senso, non è che ci guadagno nulla io, perciò non pensate, ma Jack c'è l'affiliato, non c'è un cavolo. Lo faccio solo perché mi piace, sono fan e lo trovo un bel gioco, mi sta piacendo, ragazzi. È il famoso USM comunque. Per il resto, Baba, io sì, dormo poco, purtroppo. Vabbè, a parte che, ascoltami, 2 volte mi sono svegliato in piena notte con le temporali, quindi stacca spine, che è già una cosa che personalmente odio, stacca spine. Ciao Dav, benvenuto a questo gameplay ad alto rischio. Come vedi, stiamo rischiando tutto oggi, veramente. Ho deciso di farlo spavaldo. Partiamo da qua. No, io dormo 6 ore, anch'io dormo 6 ore, però il problema mio è che vengo interrotto tante volte. Ultimamente dei temporali. Ok, un bel colpo di magnum e passa la paura. Purtroppo per i leaker va così. Anche poi per cosa sono entrato in questa stanza a fare le grandi cose? È uno specchio magico, sì. Sì, è lo specchio dell'interrogatorio, non è uno specchio magico. Non c'è mica la fatina. Ok. Allora, diglielo te, Alex, diglielo te chi c'è libero. Diglielo te. Ah, ma tu Alex gli mandi il link che si guadagni le cose. Ho capito, Alex, che link gli manda, Alex, vabbè, va bene, dai, ci sta. Come hai portato me, non ho nessuna obiezione a riguardo. Interruzione del sonno può portare mal di testa. Sì, Baba, è brutto. Infatti, poi stanotte, queste cavolo di zanzara. Poi, ripeto, troppi giorni che arriva il temporale. Troppi giorni. Ecco, l'ultima spina, però mi manca ancora la manovella. La manovella che qua è fondamentale. La prendiamo nella prossima stanza. Furbetto Alex, bravo. Sì, si guadagna i bonus. Ciao Max, io insomma, mal di testa a parte, sto abbastanza bene. Però ripeto, una persona che conosco soffre di mal di testa da mesi, ha preso di tutto, ha preso aspirina, sta facendo esami, non hanno trovato nulla. Ed è una cosa assurda, sono mesi che va avanti, non dico il nome, ma sono mesi che va avanti e non hanno trovato nulla. E nel mio caso, per fortuna, non è così seria la cosa. Ringraziamo che non è una cosa seria. Allora. Ok. Io mi ricordo che era 12, 13, 11 mi sembra. 12, 13, 11 dovrebbe essere. Guardate, mi sono ricordato una cosa. Va bene, con molto piacere. Ma certo, mi farebbe piacere, Baba. Mandamela pure anche in diretta se vuoi, Tanto. Ecco. C'è una bella sorpresa qua. Il caro amico Gio Bastianici. Ho sbagliato. Ho sparato. È Gio Bastianici. Ciao Gio Bastianici. Boia? Perché? Perché 4 colpi? Ma ragazzi, si può quando finisce la live. Certo, quando finisce la live si può fare. Assolutamente sì, Dav. Assolutamente sì.
Però bisogna dargli un attimo di tempo, perché ad esempio ieri il buon Baba diceva facciamolo su Astrobot, però poi abbiamo visto che non si poteva fare subito. Purtroppo non si poteva fare subito. Allora adesso, da adesso in poi, ragazzi, saremo noi a far scappare il Tyrant, saremo noi. Vi dico il motivo, lo facciamo scappare. Ma certo, Lio, ma certo che mi batti, io... sai com'è, questione strategica. Arriva, No, scusatemi, doveva arrivare un'altra volta, non arriva più. Oh, boy, è arrivato! L'ultimo me l'ha mancato, vero? Mamma mia, ma è più difficile della prima run. Grazie, Baba, adesso guardo un attimino. È più difficile della prima run questa. Incredibile, ragazzi. Ma quanto è tosto, quanto è tosto. Adesso dobbiamo andarcene e poi c'è il boss. Andiamo subito al prossimo boss, ragazzi. Che poi te l'ho scritto sopra. Sì, l'avevi detto, mi sembra. L'avevi proprio scritto, infatti, Alex. Vai a vedere se dopo che ti loghi. Sì. Sassuolo, Pisa, Lecce e Parma. No, c'è anche il Cagliari, Alex. Dovrebbe esserci anche il Cagliari. Va bene, grazie. Era perché magari volevi condividere con tutti. Vabbè, comunque, ok, al massimo lo guardo. Per me è uguale, dimmi tu se vuoi che lo vedo in diretta o fuori. Tanto per me, ripeto, non è quel problema. Posso mettere la pausa, esiste la pausa in questo gioco. Ma qui me li dà tutti liberi. Aia, tutti? E allora non è la stessa lega. Non devono essere tutti liberi. Altrimenti vai all'Inter e togli quello scarsone di allenatore che non logga dal 14 settembre. Uno che ha la squadra pazzesca e non logga e poi mi ha battuto. Ho capito, non è la nostra lega, infatti. Però scusami, se riceve il tuo link deve entrare nella nostra. Prendere il Cagliari ammazzato sui piedi. No, devi andare in quella lì che ti ha mandato lui. Altrimenti non entri nella nostra. Cioè, altrimenti poi non ci becchiamo, ti becchi un'altra Serie A nuova. No, non c'è il mio link. Ah, già, il mio link era il sito per far vedere com'era. Certo, esatto. Comunque, ragazzi, dicevo, adesso andiamo. Ce l'ho la manovella? Oh! Non ho la manovella! E questo è grave. Io non so dove è la manovella. La stessa cosa che ho fatto nel mio file. Ed è qui che entra in gioco Jack e Max, si vede le migliori guide al mondo, no? Le migliori guide al mondo. Chi è che ha fatto delle guide incredibili per vedere dove si trova la roba? Ma chi è la leggenda? Sono io. Cioè, mi devo vedere il mio stesso gameplay. Perciò, ragazzi, fatemi vedere dov'è. Fatemi un attimo. Fatemi vedere. Adesso ci vediamo il mio video. Mi ricordo che era qua all'inizio, che partivamo da qua, e avevo trovato la manovella nei primi minuti. Quando vedo la manovella, vediamo un po', è il mio gameplay, sono io che vedo me stesso, io reatto a me stesso, incredibile. Perché ero lì? Ma come è aperta? Ma come fa a essere aperta quella porta? Non è possibile. Ma non può essere aperta quella porta lì. Ma qui dentro? L'ultima volta era chiusa. Oh, ma allora solo devo andare io. Pazzesco, ragazzi, sono senza parole, sono sconvolto. Allora, noi abbiamo fatto questa strada qua. È giusto? Dobbiamo andare di qua. Fantastico, Jet the Legend. Visto? Chi è che... La cosa migliore è imparare dalle proprie guide. Imparare dalla propria guida, cioè, la mia guida. Gianni Lupo, grande Gianni Lupo. Dai, fatemi sapere chi fa Leon. No! Tu prepari la formazione e poi gioca e te la simula. È un normalissimo simulativo. Bravo, Jack. Quanto odio perdere tempo a girare attorno. È un normale simulativo, Lio. Davvero, ti rilassi. Tu prepari formazione, strategia, tattica. E poi si scrive da sé. Oh, ma qua c'è un pericolo. Non da poco. Preferivo il Tyrant, ragazzi. Mille volte il Tyrant che questo qua. Cagliari Udinese. Cagliari mi piace. Cagliari, non so
perché Alex te la sconsiglia. La Cremonese dovrebbe essere abbastanza scarsina di partenza. Poi è vero che scarso non vuol dire nulla. Vedete? Non è qua. Non è qua. Stiamo cercando l'ultimo posto. Grazie Baba. Ce la facciamo? Ma è bello perché oggi finiamo con il progetto Resident Evil 2 oggi. Poi offline cercherò di farlo ancora una volta. Clearà Leon B con tempi decenti, non dico perfetti ma decenti. Cagliari anche se già i Vardi stuzzica. Eh sì, Vardi stuzzica sì. Ancora sto diario B del segretario. Questi diari non mi servono. Mi fanno perdere tempo e basta. Eccolo qua, eccola. È la manovella. Prima però vi assicuro che era chiusa sta porta. Era tutto chiuso. Va bene. Adesso è tosta. Perché ci sono leaker, come avete visto. Sono i leaker. No, è arrivato lui, meno male. Ah, è arrivato il chat supremo, meno male. Ragazzi, meno male che c'è lui. Lo ringrazio per... Che poi scusate, perché col fucile lo danneggiavo di più? Vabbè, mistero. Ma non c'è? Sì, c'è. 1, 2. Boia. Adesso 3 colpi va giù. Benissimo. Muchas gracias, signor. Ok. Altri proiettili. Un giorno mi dropperà le parti di ricambio della Magnum. Non adesso, ovviamente, ma... Perciò sarò molto contento quando quel giorno lì arriverà. Sappiatelo. Si vede che non hanno aggiornato. La Cremonese non ha ancora Vardi qua. Quindi non ce l'ha. I Barbo al Cagliari. Cagliari e Sassuolo sono più o meno la stessa forza. Il Sassuolo ha Berardi. A me il Sassuolo ispira poca fiducia però. Opinione personale assolutamente soggettiva. Bravo Jack. No. Vabbè ragazzi, io uso il Nitra finché ce l'ho. Lo finiremo purtroppo il Nitra qua. No, si è incastrato. Per qualche ragione sto sparcando proiettili a caso. Non mi fa nulla. E uno è andato. Secondo. Che fatica. 14%, Stiamo finendo i proiettili. Ciao Piero, benvenuto. Hai visto che ho ripreso le carriere? Ho ripreso... Sai se hai visto l'evento? L'ho iniziato, mi sono visto un gioco che non è il mio genere, però graficamente è molto bello, veramente. Poi a un certo punto mi si è frizzata la presentazione in 4K e l'ho lasciato perdere. No, non è bella quella lì. Ok, perfetto, allora adesso posiamo tutto. Posiamo tutto, ragazzi. Devo andare con quello che ho. E quello che ho va bene così. Siamo a buon punto. Buon salvo. E adesso c'è l'ultima grande fatica. Bene, Leonardo. Oggi dobbiamo finire il gioco. La carriera di FIFA 2003 con il Chievo Verona. Sono ritornato stamattina in premiere. Perciò, sì, dura mezz'ora. Infatti sono riuscito a non spoilerarmi nulla, Baba. Spero che ci sia qualche bell'annuncio interessante. Non è iniziato, è la vecchia carriera, non l'avevo mai finita, quella del Chievo Verona. È una carriera epica, secondo me è una carriera epica. Veramente è molto molto emozionante, perché sono al secondo posto ed ero prima, ero settimo. Quindi sono vicino al Parma, diciamo che c'è ancora una chance di vincere lo scudetto, molto difficile, molto molto difficile. Però la partita di oggi con l'Udinese fa ben sperare. È filata liscia, molto liscia. Va bene, allora non dico nulla né in bene né in male. Vabbè, né in bene né in male, questa è una cosa interessante, né in bene né in male. Guarda che è sparito il leaker. E se sparisce il leaker non è un bel segno, vuol dire che arriva il Tyrant. No, non arriva il Tyrant, è impossibile. Perché io ora me ne vo via da qua. Veramente, lascio sta stazione di polizia e non ci torno più. Salutiamola, è l'ultima volta che la vediamo in questa... La mia squadra è l'Udinese, io non... ho trovato quella che c'era all'epoca,
ma andava bene perché qualcuno, l'allenatore della Fiorentina, disse ah che squadraccia, intanto poi l'ho superato, l'ho pure battuto, quindi insomma. Ma dai, no, ma che Provercelli, anche se Provercelli ragazzi ha battuto il Novara nella realtà, ha vinto il derby, incredibile, è raro che la Provercelli batta il Novara, ma è successo stavolta, quest'anno, incredibile, ma è vero. Che bello però tagliare via tutta la stazione di polizia. Io fidati di me. Ma fidati perché Alex è veramente bravo, Alex, su quel gioco. Infatti Alex si gioca al primo posto, c'ha il Milan stasera. Io ieri stavo vedendo come andavano i risultati, nel frattempo che affrontavo e battevo Reaper su Persona 5. So che lo dico ancora una volta perché Alex non aveva sentita sta cosa. No, veramente battevo, era lui che batteva a me, che mi pestava di botte per 30 minuti di battaglia. Eccolo, ma che carino che è, l'occhio che vede tutto, l'occhio, quello lì, ok. Te l'ho detto e te l'ho fatto, ti ho distrutto l'amichevole. Boia, veramente, hai già fatto la squadra. Congratulazioni, poi vedrò il risultato, mi fa piacere. Occhio a non consumare tutti i crediti nelle amichevoli, perché io lo facevo all'inizio. Sbagliavo. Prenderei il Sassuolo. Ormai ha scelto Lio, ma che squadra ha scelto? Io sono l'Udinese comunque, avevo detto. Ma la mod... in sti giorni, infatti, Piero, finalmente la provo. Ho paura, dall'ultima volta che mi hai detto. Ho paura che sia una roba disastrosa, ma ci provo. È bellissimo questo gioco per PS1. Ben. Bitter irony. The chief of police, a co-conspirator. Get that scum. Make him pay. Fai pagare il capo della polizia. Ed è morto! È mortissimo! Va bene. Dopo la scena, dopo la scena l'affronto. Posta al capo. Domani c'è da sudare. Domani c'è da sudare, sì. Domani c'è da sudare. Massimo che vincerà Torino-Pisa. Per me il Torino vince con 2 gol di scarto. Avevo ragione sul Napoli, ha vinto faticando così tanto. Avevo ragione io. Ada, wait! Adesso la chiama Claire. Still there? We're leaving. Are you crazy? The streets are still crawling with zombies. Crazy? It'll Are be you all right, crazy? trust me. We found a way to the sewer. Follow us later. Claire! Wait! Man, why doesn't anyone ever listen to me? La cosa bella e bizzarra di questo gioco è che avevano fatto il doppiaggio, che ho perso col Cagliari. Poi ma 4 devo spendere. Cavolo, costa tantissimo. Come va? Vediamo come va. Attenzione. Sei Gianni Lupo. Ma chi è Gianni Lupo? Ho vinto, ho battuto il Cagliari. Grande. Gol di Soucek. Soucek è la mia leggenda, è il mio segreto in campo, Soucek. Mamma mia, che spettacolo, grande. Hai visto che roba? Quindi secondo me vince il Torino. Hai visto che roba? Mamma mia, sono contento, hai visto Lio. Stavolta ho vinto io, Signor Lupo. Affronta la Juve di Ale, così lo fai allenare un po'. Mettiamo live. Grazie di cuore. Comunque, secondo me, potresti allenarti con la Juve. Grazie di cuore. Contro Cagliari non festeggerei. Va bene, anch'io, però tanto avevo perso prima. Ma guarda, aspetta che... vediamo. Ti avviso che ci impiegherai un po' di tempo, per quelli forti. Guarda, io non ce li ho ancora quelli forti, io ho solo Soucek di forte, no. La squadra è onestamente scarsa. Però ci sto lavorando con l'allenamento. Allenali. Rendili potenti, rendili dei bolidi. E stasera alle ore 22:20, alle 10:20, c'è finalmente la partita. Alle 10:20 c'è la partita di campionato. Non so contro chi, ma sono contento Lio che ti sei unito. Poi ovviamente quando faremo la prossima lega ti invitiamo subito, day one. Perché dobbiamo fare una Serie A 2019. Oh boia, questo qui fa male. 2019-2020. E la Lega 2019-2020 è assolutamente interessante.
Sì, vabbè, non è normale sto coso, però. Mi ostacola. Di solito li supero come se nulla fosse. Comunque grazie, Baba. È un bellissimo messaggio il tuo di supporto. Grazie veramente. Allora, bene, siamo pronti al boss. Boss fight. Nel giro di 1 minuto. Mi sistemo le robe. Mi sa che dovrò togliere. No, potrei anche tenermele. È arrivata la gatta che mi tiene compagnia. Facciamo una cosa non saggia, perché non è per niente saggia sta cosa, ma mi piace. Faccio così, prendo la valvola, perché ci servirà, e salvo. E non prendo mai roba che mi cura, perché ovviamente... Perché curarsi, ragazzi? Ma onestamente, ma per cosa serve curarsi? Perché uno si cura? Ma perché dovrei curarmi in un gioco? Perché uno deve curarsi? Cioè, ma lascialo lì a soffrire un po', che si diverte a prendersi sberle dai boss, dai. Ma che chi la piglia l'erba curativa, dai. Chi la piglia l'erba curativa. Ok, andiamo. Boss fight. E non è la versione facile che abbiamo affrontato con Claire. È l'evoluzione di William Birkin. File B. Ciao, mica. Grandi doti. Ah! Oh mio Dio! Oh mio Dio! Siamo giù di smitragliate. Finché ho proiettili. Ho finito i proiettili, ma che bello! Ah, bello. Questi sono i miei bellissimi gameplay. Bello, eh. Ok. Oh boia, mi ha preso. Mi ha fatto male? Non voglio sapere. Oh boia! Mi ha fatto male! Mi ha killato. Brutale, brutale. Sei morto. Facciamo una strategia un po' diversa. Lo affrontiamo da qua. Venga signore, venga. Purtroppo nella fase finale è un po' cattivo lui. Ok. Ciao. Oh. Cerca ancora di beccarmi. Ma che bello che è. Ok. Sì, è tesissimo sto gioco, è tesissimo. E poi la cosa bella, poi se vedi con le mie belle strategie, non mi porto dietro le erbe curative, non mi porto dietro i proiettili, non mi porto neanche dietro la magnum. Per la gatta momento memorabile, la gatta è simpatica. Lei è però è pericolosa perché qui c'ho il bicchiere, a volte me lo butta giù. Va bene. Andiamo nella seconda fase. Ora una corsa contro il tempo per finire il gioco puntuale. Fino alle 7 non farò più interruzioni. Assolutamente. What was that all about? Running off like that was reckless and stupid. Those zombies are everywhere. Not to mention that thing that got Ben. I was there, Leon. I know. Look, Aiden. As an officer, it's my job to look out for you. But we're not going to get through this alive if we don't work together. Okay? All right. We'll do this your way for now. Vi lascio il sondaggio. We are gonna do it your way. Ovviamente ci voglio credere in Leon. Almeno Ada non viene assorbita dalle fogne come la povera Cherry. Ma un'erbetta la prendo dietro, non si sa mai. La posso mischiare nel caso che servisse. Saci sta allenando per cordyceps nella realtà. No, non sono buono io tenere... Non ho mai usato un'arma in vita mia, guarda. Non ho mai... Ma neanche il coltellino svizzero. Ma manco quello, guarda.
Il grande dubbio è, serve a qualcosa andare qui sotto? Ci sarà roba utile da prendere? Io ci provo. Poi vediamo eventualmente. È che è uno spreco di tempo, però forse ne vale la pena. Sì. Mi piacerebbe, ce l'ho anche vicino al poligono di tiro, mi piacerebbe, però a un certo punto la sensazione di stare con un'arma in mano mi fa star male. È una cosa professionalissima, è anche uno sport olimpionico sparare, non è una roba strana, cioè è una roba... Però non lo so, allo stesso tempo l'idea di un'arma in mano mi spaventa, non so perché. Non mi piace proprio... Cioè non mi sento io, nel senso, per quanto io ripeto, sono un mega fan delle katane, le robe giapponesi, che se vedessi una katana inizierei ad andare avanti e fare che non finisco che mi taglio le braccia e le gambe per errore, cioè, conoscendo la mia destrezza. Vabbè, comunque sia, sarebbe veramente belloccio poter usare una katana. Ovviamente in territorio controllato, come se fosse un allenamento, mancherebbe altro, Ok, siamo messi così. È tempo del ritorno delle nostre care amiche a pistola. Posiamo anche i proiettili della Magnum. Non sono proprio soddisfattissimo, onestamente. Non è che ma perché non ho ancora usato tutta la chiave del distretto? Cosa non ho aperto in sto gioco? Non ho idea di che porte mi sono dimenticato di aprire, ma tanto, chi se ne frega. Non abbiamo perso nulla di importante. Ce ne andiamo. Ho tutto? Sì. Poi vi direte perché Jack va in giro senza caricare il fucile. Perché voglio rendermelo ancora più difficile. Boss fight, bella idea. Adesso appena arriva la scena qua, che è una bellissima scena, una delle mie preferite. Ada! Vai col boss. Leon. Grazie, fate boss. That woman was... Leo. I have to talk to her. Scusami, mi stai parlando di sta cosa, ma Ada non se ne accorge che hanno appena sparato Leon. Mi hanno sparato! Povero Leon, povero ragazzo. Era tanto bravo lui. Era tanto bravo. Però mi hanno sparato. Lei dice, vabbè, me ne vado. Me ne vado. Vediamo intanto se Ada mi recupera la chiave qua, il medaglione qua. Cosa che spero di sì. Non serviva. Ok, allora lasciamolo andare di qua e noi facciamo l'altra strada. A meno che davvero non c'è il modo di passare, ma mi sembra che non puoi passare di qua. No, puoi, assolutamente. Se Leo riesce a portare Messi a Cagliari, ma magari riesce, io non ho i soldi. Adesso secondo me Leo si sta dando dentro, si sta power uppando il Cagliari, mamma mia. Potrebbe diventare l'insidia peggiore. Pensa a te, stai per vincere lo scudetto, perdi contro il Cagliari e il Milan ti sorpassa, pensa a te. Alla fine niente Assassin's. Peccato, Baba, però ti capisco, tranquillo, tanto li troverai ancora, non devi preoccuparti. Faranno sconti. Però davvero, capisco. Scena. Bella Gioia, com'è andata? Bella Gioia ha spazzato via tutti, eravamo in pochi. Se Alex partecipava, eravamo in 4 e battevamo il Bella Gioia. Ada Wong. Ada Wong. Ma ciao Bella Gioia, come stai? E la gallina ringraziata pure. One of the men from Chicago who came to assist the T-virus research used his girlfriend's name as his password. The password? And John, I believe. How did you know? Who are you? Annette Birkin. My husband is the man responsible for the creation of the T-virus. William Birkin. What? John's dead. He became one of those zombies. My condolences. And although I regret this, you will be joining him shortly. I won't let anyone take the G-virus away from me. G-virus? It's capable of creating the ultimate bioweapon. Its potential is even greater than that of the T-virus. Then that must mean the creature in the police department is... Cagliari Udinese?
Precisely. Esiste qua lo My check. husband, William. Forse non funziona su... Però è assurdo. None of this would have happened if they hadn't tried to steal his Oh, guarda. research away from him. Cagliari Udinese. Cavolo. Siamo vicine. Where did you get that? It looks exactly like the one I gave Sherry. She dropped it. I've been holding on to it for her. Liar! Give it back to me! Mi fa troppo ridere con la butta giù. Ah, giù te. Peccato, vabbè. Per me era 100%. Una volta era veramente ben 100% quando ti chiamavi col Sir Sullivan. Era un nome lunghissimo. E dentro abbiamo la fialetta. Ada qua recupera qualcosa. Ada si rende utile in questo posto o sta solo guardando scene? Non le serve. Ha scoperto che c'è il virus qui dentro e dice: oh, incredibile, l'ha già recuperato. Ma che fortuna, quando cerchi un virus e ce l'hai proprio lì nelle mani, ha compiuto la sua missione. Ha compiuto la sua missione. È incredibile. Sa di no. Akhenaton 18esimo, sì. A proposito, viene citato in Assassin's Creed. Viene citato in Assassin's Creed. Akhenaton, ovviamente. Se ne parla perché era l'eretico, era il famoso faraone eretico, quindi non ti dico in che ruolo, ma se ne parla nel DLC. Ada. Un po' come me che mi sono fatto sfuggire che dovevo prendermi Control a 4 euro e poi me lo sono fatto sfuggire. Non sono riuscito a prendermi in tempo la cosa. Mi spiace però, perché volevo prendermi Control. Alla fine poi il tempo è passato e è arrivato il 25 settembre. Mi sono dimenticato, perché Control è un bel gioco. Però ovviamente ce l'avrei col Plus, però secondo me non è che ce l'ho proprio io, è tipo nel catalogo extra, quindi sai, se dovessero mai toglierlo preferirei averlo proprio personalmente. A proposito, un'altra cosa che non ho guardato di quest'arma, all'automatico mi consuma tutti i proiettili. Ma sono tipo una volta ogni 4 o 5 mesi, baba, sai com'è. Perciò diciamo che fino al 2026 sicuramente no, a meno che a dicembre non fanno quelli. Ma a dicembre sono più tirchi del solito, gli sconti. Tu vedrai, a dicembre, che è il mese che tutti spendono e hanno i soldi da spendere, non li fanno, fanno delle roba solo sui giochi. Diciamo che non è proprio il massimo. E li capisco perché sanno che altrimenti tutti comprerebbero le robe in sconto. Però peccato perché. Poi dicembre ultimamente un grande pacco secondo me è diventato quello del catalogo, il catalogo dell'avvento di GameStop. Quella per me è una delle cose che prima avevano più senso in assoluto, ma guarda, fino a maggio 2026 no, però per me sarà ottobre 2026 che ripeto, le nostre PlayStation ci ringrazieranno, baba. Le nostre PlayStation ci ringrazieranno. Il fatto di non giocarlo in estate, credimi. Saranno stracontente se non lo giochiamo in estate quel gioco. Che poi sentirai, se veramente uscisse a maggio, PlayStation fusa per troppo GTA. Purtroppo è potentissimo quel gioco, veramente. Sarà una roba che supera tutto. Ah, ma tu c'è il condizionatore, ma se c'è il condizionatore sei a posto. Sì, scusa, sei a posto. Ma perché il tuo è quello che si può regolare dove mandarlo, che figata. Io pensavo fosse quello fisso che dove becca. Cavolo, pazzesco. Vabbè, ma con l'aria condizionata sì. L'aria condizionata sopravvivi, sopravvive la PlayStation, non si fa nulla. Non ci avevo pensato. Boom, è esploso il coccodrillo. È esploso, quindi non ce lo becchiamo più. Siamo a buon punto, davvero, siamo a buon punto. Quella è una cosa bella, baba, avere finalmente la console che puoi abbassare la temperatura in quel modo. Sì.
Sì, è vero, bisogna chiudere la finestra. Io il mio problema è che se infilo il tubo qua, Leon. mi sbatte contro... Isn't making things any easier. mi sbatte contro la tapparella. Non posso più tirare giù la tapparella nella mia stanza. Ma sai che luce che viene? That's too Bello, come l'ha rattoppato, ma noi non lo vediamo perché c'ha la maglia speciale. I just found out. John è He's morto. dead. Il suo fidanzato di lei. Never mind. Let's just get out of here. The sooner the better. Ecco, guarda caso, adesso vuole scappare. Proviamolo a indagare, adesso vuole scappare. Vedi? La mitica Ada. Ma sarà mica perché ha trovato il virus in tasca, eh? Che coincidenza pura. Adesso lo dico perché siamo al file B, eh. Sì. Va bene, abbiamo trovato la seconda medaglia. Queste 2 medaglie sappiamo già dove metterle. Perciò fra poco ce ne andiamo. Adesso arriva una parte veramente tanto bella. Questa parte qua che ci aspetta adesso è fantastica, ragazzi, è fantastica. Stiamo per fuggire una volta per tutte dalla zona, dalle fogne, e raggiungere il laboratorio dove ci sarà il gran finale. A me hanno smurato il motore sul balcone. Sì, anche se immagino che come intervento tecnico fosse bello costoso, perché se c'è un lavoro di muratura, cavolo. Il motore sul balcone, poi come faccio? Come fa uno poi a farlo passare in un'altra stanza? Devono spaccare tutte le pareti. Lì è un bel dramma. Anche perché io sì, ce l'ho un posto per il tubo. Io ai tempi avevo quello a tubo, ma poi non potevo più tenerlo. A parte che si era rotto, ma avevo un serio problema di zanzare. Mi arrivavano tutte le zanzare nella stanza. Io non potevo vivere l'estate con quelle zanzare lì. Era una roba assurda. Oh, arrivano i zombie. Oh, senti che roba. Sono completamente innocui, non ti fanno nulla. Perché tanto... cioè non c'è proprio verso di perdere qua. Non fanno in tempo ad alzarsi. I ragni sono più sgradevoli in effetti. I ragnettini piccolini che vedete lì sono più sgradevoli. Moneta 1. Moneta 2. Sto mal di testa, ragazzi, che proprio adesso sta pulsando qua. È fastidiosissimo. Fastidiosissimo, veramente. Purtroppo sì, è un bel buchetto, fa passare giusto dei tubi. Ho la canalina esterna, io non devo svuotare ogni tanto per l'acqua. Che bello, va direttamente nel tubo del palazzo. Mamma mia. Ah, è un lavorone quello, è un lavorone. Sono senza parole. Io se potessi anch'io, ma il fatto che avevo un sacco di conoscenti, poi sono spariti tutti, guarda. O sono morti, o l'amico di mio padre che diceva ma ci penso io, faccio tutto io. Questo qua era bravissimo, una bravissima persona, l'amico di mio padre, però poi appunto è morto. Cioè, doveva venire a fare un lavoro, fra l'altro, e questo lavoro poi non fu mai fatto, quindi è incredibile. Tutti quelli che sono arrivati dopo mi hanno detto che non si poteva fare. Ma è complicato. Invece la gente di una volta ti diceva si fa. Baba, anch'io, infatti sono disperato per il prossimo anno, però quest'anno l'ho sopportato meglio. Adesso c'è da dire anche che sto perdendo peso, non si nota, ma sto perdendo peso, ragazzi. Magari un po' si nota, ho perso 2 kg, 2 kg già che non si vede, più quelli che non mi ero mai pesato prima, magari sono anche 5. Perciò, d'altronde, come già detto, bevo solo acqua sto mese. Il prossimo mese farò ibrido sia acqua che tè, pomeriggio tè e mattina solo acqua. Ed era quello che mi faceva ingrassare a me. A me fa quell'effetto. Oh, mi ero dimenticato che c'è sto boss. È tosto, ma forse devo solo schivarlo. Fatemi provare. Sì, perché c'è Ada, ci pensa lei. Ci pensa lei. Vedete, non devo neanche consumare quattro.
Bravo, zuccheri, basta zuccheri inutili. Sì, esatto. Poi ovvio che un po' di tè dopo puoi usarlo perché, cioè, io mi sono accorto del mio umore che, cioè veramente mi faceva, mi cambia completamente l'umore, proprio il tè. Infatti, secondo me può anche essere quello che mi causa mal di testa, perché io, ripeto, mi ero accorto già in tempo passato che io iniziavo ad avere degli effetti fastidiosissimi. Però adesso non è astinenza da tè, perché, onestamente, cavolo di astinenza deve essere, sono passati, cioè un mese che non bevo più tè dal 1° di settembre, quindi non dovrebbe essere astinenza da tè quella che ho io, ma è passato un mese, ragazzi, e non sento il bisogno, però si vede nel mio corpo, è una dipendenza. No, lo è assolutamente. Io ad esempio il caffè non mi interessa, il caffè ogni tanto magari se devo uscire posso anche prenderne uno, ma me lo posso anche fare in casa se c'ho qualche ospite, ma non mi interessa. C'ho le capsule del caffè, quindi, ma non mi interessa a me personalmente. Cioè non sono uno che impazzisce per il caffè. Detto onestamente non sento proprio quel piacere nel gusto del caffè. Mentre invece... Allora... Ma il bello di avere Ada è che ti dà una mano incredibile. Non sottovalutate mai Ada. Non sottovalutatela mai. È fantastica. Eccole! Quelle che aspettavo io. Perché? Avete capito perché non ho mai caricato sto fucile? Perché ci sono le parti di ricambio. E adesso il fucile è a doppia canna. Adesso fa veramente male. È tutta una strategia, ragazzi, per risparmiare proiettili. Cioè, è miracoloso queste parti di ricambio, ti aumentano pure i proiettili. Fantastiche. Le prime mattine senza caffè ero debilitato. Oh, anch'io le prime mattine, anch'io le prime giornate. Ho avuto sera con tanto caffè. Io mi sentivo perfino mancare. Adesso sto bene. Ma dopo quanto tempo ti è passato? Perché mi sono documentato e dicono che basta una settimana. Che una settimana senza caffè si sta bene. Cioè, il caffè senza tè, senza... Però io è passato quasi un mese ormai, anzi è passato un mese. E sto mal di testa è una roba che, secondo me, quella è la causa. Ok, erbetta verde, l'erbetta blu non ci serve. L'erbetta blu cura dal veleno, l'erbetta verde cura dalle ferite. Le fondi insieme e sono molto potenti se le fondi insieme. L'abitudine ci ho messo dei mesi sinceramente. Ti credo, quindi ci vuole di più. Mi consigli di lasciar perdere per un po' il tè. Ignoriamo, tanto Ada penso che passa lo stesso. Quanto non devo più tornare indietro, stiamo andando, è una strada di sola andata. La città ormai è disastrata, non c'è più nulla da fare, non c'è più nulla da salvare questa città. Non possiamo salvarla. We finally arrived. There must be something hidden here. Era tanto, sì. 4-5 caffè al giorno, sì. Era tanto. Però era l'abitudine, capisco. Io ho detto, ci sono passato con mio padre che lui aveva cercato di smettere di fumare, non c'era riuscito, ci aveva provato, pensavamo ci riesce. Non ci riusciva ed è veramente terribile quando pensi dai ce la fa, no, non ce la fa, purtroppo è una cosa terribile, ragazzi, è veramente brutto perché poi cambiano di umore ed è una cosa terribile quando una persona cambia umore, diventa aggressiva, non aggressiva nel senso ti meno, non in quel senso lì, però nel senso che cambia di umore ed è fastidiosissimo quando cambiano così tanto. Va bene, siamo a un passo dal farcela, devo solo uscire da qua. Vedete che salto gli spray, perché gli spray ti penalizzano nel ranking finale. Chiedo tanta pazienza qua, ragazzi, perché è un punto del gioco più difficilotto. Ce l'ho il fucile? Ce l'ho. Come se ce l'ho? A proposito ancora... Ma perché ho tenuto con me l'erba? No, scusatemi. Tanto devo tornare lì, non è un problema.
non sono uno che ama curarsi, come avete visto. Cerco più che altro di evitare di farmi beccare se posso. Col fucile così adesso è potente come l'attuale Magnum. Fumavo tanto, soprattutto i sabati sera, poi sono passato a quelle elettroniche e poi basta. Sono riuscito a fare il cambio. E poi mio padre non ha mai provato a passare all'elettronica, Presi qualche chilo perché mangiavo... sì, ovvio che c'è sempre uno sfogo. Sì, lo sfogo esiste, ragazzi. Guardate questa scena, una delle mie preferite del gioco, guardate. Visto? Avvisa, sta arrivando. Sarrenenne. Ecco. Davvero, quanto è bella questa scena, ragazzi. E in questa stanza qua. Questo è quel tipo di horror che piace a me, perché ti mette proprio quella tensione che ci deve essere. E mi ha preso. Non è andata bene, vero? Sono ferito? No, posso permetterlo, dai. Allora me la tengo questa erba. Ah già, giusto, se non prendo quello che mi lascia. La mia paura è dimenticarlo. Porrete del fucile, non è granché. Porrete del fucile non è granché. Speravo qualcosa di più interessante. Belle le musiche, sì, sono semplici, ma funzionano. Sono molto semplici, non sono quelle musiche incredibilmente complicate, sono motivetti, però funzionano. Va bene, abbiamo finito. Possiamo andare al laboratorio, che è l'ultima parte. Chi vede il file B per la prima volta dirà: ma io non ho finito il gioco con file A e non c'era sta parte qua. E certo, ci sono parti nuove. Sì, ma te Babati ci vedo di meno, magari con l'ultimo nuovo che sarà open world, quello che si dice. Ci vedo più con giochi più espansi, diciamo. Chiavetta. Come on, let's go. Come on, let's go. Mi sembra di ricordare che con Leon non avrò più... Facciamo così, ragazzi, facciamo così. È la mia paranoia questa, purtroppo, la mia paranoia. Mi sembra che non ci sono più. Visto che abbiamo tanti proiettili, non voglio rischiare. È soltanto una paranoia personale. Vado in giro con questo e me la cavo con quello che ho. La PS era solo FIFA, vabbè, FIFA ci ha perso tante ore anch'io, ci ho dedicato tante ore anch'io, FIFA e FIFA. Sì, ok. Mi sa che devo prima prendere l'attivatore qua all'interno. Alla fine ho la Magnum, il fucile, e come vedete mi sto equipaggiando pesante. Non è perché mi sto annoiando, perché sarà interessante quello che succede adesso. Non serve la chiave. È già attivata? Si vede che l'ha già usata Claire. Se l'ha già usata Claire, ho capito il motivo. E il gioco ha una cosa geniale, che il file A e il file B sono incrociati in base a ciò che fa. Vedi, sì, esatto. Ciò che fa il primo personaggio influisce tantissimo sul secondo. È uno dei migliori sistemi. Nel remake sta cosa non c'è. Nel remake sta cosa non l'hanno fatta. Ed era una fra le cose più belle che potevano fare per un gioco PlayStation 1, è che guardava il tuo salvataggio e vedeva cosa avevi fatto con l'altro personaggio. La fa saltare sta scena che è animata, sì. Arriva, peccato. La PS4 nel 2015 più o meno è stato a guardare altri giochi. Guarda, ma ci si evolve alla fine, ci si evolve. Ovviamente il mio amico anche, lui era solo COD e FIFA, fino ai tempi della Play 2. COD e FIFA e COD. Poi li vendeva, l'anno dopo li vendeva, si stufava, li vendeva per 15 euro, quanto ti danno? 10 euro l'anno dopo. Vabbè, lui dice, ma io, finito. Ecco, questa è una boss fight difficile, veramente. Questo purtroppo è un boss che mena.
io voglio cavarmela con un solo erba. Fammi scappare. Ma mi ha preso! Mi ha preso, ragazzi. Il problema sono le inquadrature, ovviamente. È l'unico grande problema. È saltato su, lo sapevo io. Quando fa così prepara l'attacco speciale. Questo, ragazzi, ti può uccidere. È morto, è morto. E non parlavo del boss. Attenzione. Se n'è andato? Si è arreso? Si è arreso. Guardate. Se n'è andato. Benissimo. Problema risolto. Ovviamente lo incontreremo ancora. Sace, te darai dietro quella PS5 per quello Pro? No, tengo la mia Slim. Ma non vale la pena. Non vale la pena la differenza di prezzo. Non vale la pena. A parte che alla PS5 ci ho aggiunto l'hard disk esterno. Il gig esterno. Mi pento di aver preso un 2 tera e non un 4 tera se sapevo che erano così pesanti. Pensate che GTA si narra che sarà almeno 500 giga. Welcome back. Hey, take it easy. We're inside Umbrella's secret lab. I'll go find something to treat that wound, so just rest here in the meantime. But I'll only slow you down with these injuries. Go. Save yourself. Is it just me, or does everybody always ignore what I Guarda, say? intanto scrivo per I avvisare told you, nel it's gruppo. my job to look after you. But you'll be in danger if you stay with me. Tra l'altro Cla adesso è in I know vacanza. I've only known you for a short period of time, but I really enjoy being with you. I know I'm not capable of caring about anyone, but Non voglio perderti, però Ada qua è onesta. Qua Ada è onesta. We're leaving this place together. Wait here for me. I'll be right back. È vero, ha tanti difetti Ada come persona, ma se c'è una cosa che non si può dire è che lei comunque è capace di affezionarsi a un'altra persona, a modo suo. No, è in Sardegna, è in Sardegna. È andato in Sardegna, si sta divertendo in Sardegna. Però mi ha detto che non si sta divertendo così tanto. Ho sentito che non è molto felice in questi giorni. Non è proprio che si sta emozionando, diciamola così. Cioè, ci sono posti belli, ci sono posti... Dipende da quello che fai. È sceso? È sceso. Potrebbe, ma secondo me non ha connessione, tanto che riesce a scrivere. Non ha connessione là. Non c'è un cavolo di connessione da quelle parti là. Questa parte qua è più complicata perché esiste solo nel file B e io la ricordo poco o niente. Però voglio già fare una cosa che mi servirà dopo. Beh, alla fine avete visto che le erbette ci hanno salvato la vita in questo gioco. Non so se prendermi dietro anche la pistola. Non ho tutte queste cure che pensavo di avere, però. Mamma mia. Sono messo male, ma male. Sono messo malissimo. La chiave mi serve dopo. Allora, iniziamo. Tanto qua, ragazzi, troviamo solo roba potente per un po'. Perciò non sto prendendo. Guardate, questo qui è complicato perché devi proprio metterla precisa o non riesci. Vedete? Devi spostarla a destra. Speriamo, ragazzi, speriamo di aver fatto giusto. No, vero. In qua. Così. Ok. Non basta. Comunque non ti aspettare chissà quali giochi nella libreria. Ma perché? Ma perché? Che dici, baba? Guarda, mi piacerebbe vedere in diretta fine live, se faccio in tempo. Mi piacerebbe vedere in diretta fine live. Penso di sì. Dove sono gli altri ragazzi? Chi ne ha fatto? Io, Alex, vabbè.
Alex sarà andato a farsi i capelli folli. Ecco qua. Vediamo. Questa roba che faccio adesso mi servirà tantissimo. Però lo spingere un po' lì. Perché devi metterla nel suo posto? Che poi dopo, altrimenti, a fine gioco, che sei di fretta, che vuoi andare al finale, ti tocca fare sto passaggio. Eccola, adesso è incastrata bene. No, le ultime parole famose. Vedete, io uso leve direzionali in sto gioco. Staranno tryhardando su quel gioco là. Vabbè, ma non c'è molto da tryhardare. Ti prepari la squadra, ti fai la formazione e finisce lì. Cioè, è leggero, è leggerissimo come gioco. Eccoti. No, dicevo lì, io mi ero preoccupato. Com'è andata alla fine? Ha aggiornato il Cagliari? Ha fatto qualche acquisto buono? Perché purtroppo, come noterai, il dilemma è l'assenza di ogni sorta di soldi. Finiranno. Devi vendere giocatori. Lo so perché sono sempre all'astrico con l'Udinese, sempre all'astrico. Ok, questo zombie qua penso che sia morto. Ma qualcosa. A parte mi scuso se non le sto leggendo, ma capite che stiamo andando di fretta. Furia. Ma dai, vabbè no, ma non l'ho fatto solo per quello, l'ho fatto per recuperare la roba. Io anni fa giocavo un gioco online manageriale, si chiamava Hat-Trick, non credo ci sia ancora, ma lo conosco. Lascio tutto con me a Lady Boy, ma certo Lio, anch'io ho fatto pochi cambi in Udinese, Pochissima roba ho cambiato. Mi sono preso Joao Mario dalla Juve, che non mi ha fatto schifo come, visto che Alex è stato onesto, devo dirlo. Ovviamente anch'io, se vedo che la tua squadra non sono riuscito a attivare la corrente e non so dove si fa. Cosa mi sono perso qua? Giusto, c'è questa strada qua. Mi ero perso una cosa importante. Vedi Alex, l'ho detto io. Cioè, io lo riconosco, Alex, ti parli quasi. Sì, ma lo ricordo anch'io, altri che era belloscio. No, questo è buono, ma soprattutto non è uno di quei giochi che richiede lo spessore di un. Che invece ti dovrebbe richiedere un ball manager, visto che ho spaccato lo schermo. Quanto è potente il fucilazzo. Quanto è potente. Con tutti i posti era proprio qua in fondo. E ora voglio solo finire a montare i video. Ah, ma fai bene! Arrivo ai finalmente 1000 video sul canale. Congratulazioni, è un traguardo bellissimo. Bellissimo. 1000. È veramente un grande traguardo. Non è una roba che tanti ci arrivano a fare 1000 video. Molti si fermano prima. Oggi il caro Mostro mi ha taggato nel suo video, ha fatto il face reveal di Mostro. Il mio Joao Mario non vede l'ora che fa il ritorno col Napoli. No! E intanto lui ha segnato contro il Napoli. Joao Mario ha segnato contro il Napoli. Un momento magico. Uomo partita era Solskjaer, ma anche. No, Joao Mario mi sa. Uomo partita era una leggenda veramente. Ma poi adesso è diventato forte. Guardate, contro il Napoli chiunque mi sfonda, qualunque giocatore, qualunque squadra mi sfonda. Il Napoli adesso è fortissimo. Se lo affronti adesso il Napoli non puoi batterlo. Voglio vedermi anch'io. Ovvio che perderò, ma almeno. Ripeto, finché perdo in amichevole non cambia nulla. Ma cavolo, ma 5 crediti per fare amichevoli è tanto. Va bene, stiamo andando al laboratorio. Quanto tempo che si perde nel file B. Il mio obiettivo è di finirlo in 2 ore e mezza, come ho detto tante volte. E oggi, insomma, diciamo che è una corsa contro il tempo per finire il gioco. Io ci provo, ragazzi. Ci provo. Devo finirlo, perché poi è il file finale. È stata la prima squadra che ho affrontato il Napoli. Ma guarda, meglio prima che dopo, perché come sai. Ma che potenza! Vabbè. Qua ho un piccolo problema,
c'è il signor Testina che mi segue. Allora, siamo arrivati al laboratorio. Sentite la musica, la tensione. È probabilmente la cosa più bella del gioco, sta tensione che ti mette. Sto zitto, La narrativa è fatta di piccole cose, è fatta di sensazioni, di atmosfera, di suspense. E questo laboratorio ti mette quella tensione giusta perché tu sai che stai trovando degli abomini ancora più spaventosi di prima. Questi zombie orrendi che sono diversi dagli altri. Li abbiamo imparati a conoscere gli altri zombie. Gli altri, non questo. È fortuna che ti hanno messo tutto nella stessa stanza. Poi questo buio riusciremo a toglierlo. Il buio sparirà presto. Perché poi vedete, io gioco a Resident Evil ormai con la calma di come se giocassi a un gioco atmosferico tipo Journey. Cioè, non è che ho quella tensione. Perché ormai lo conosco talmente bene questo gioco, talmente bene. Poi sono morto, come avete visto, sono morto, sono stato sbranato. E senza uccelli. E non so chi sono quelli. Dio. Non so chi sono. Ah, i zombie, sì, non ce l'hanno. Sì, è vero, è vero. Ciao, grande cometino. Bene, bene. Prossimo anno è un'idea, Baba. E quest'anno ci abbiamo provato senza successo. Senza successo. Io e Alex abbiamo chiesto un po', ma non c'era nulla. C'era solo Samu interessato, ma poi non abbiamo fatto nulla. Redenacor, una roba del genere. Sì, infatti. Ci ho provato i Fantaleoni, ci ho provato io a farlo, ragazzi. Io ci ho provato poi però. Come già detto, è una cosa, so quanto richiede tempo il fantacalcio. So quanto richiede tempo il fantacalcio, so che è veramente impegnativo. Quello lo devo dire. Ci abbiamo provato. Non erano i Regeneradores, è spagnolo, Regeneradores, oh sì. Regeneradores erano belli tosti. Allora, sto per fare una cosa che secondo me il gioco ti trolla. Il gioco ti trolla spietatamente qua. Perché ti dice, guarda, vai nella stanza vicino, ho lanciafiamme. Questo mi serve solo contro le piante. Lanciafiamme. Spruzzatore. Questo è utile. Lo spruzzatore fa il suo effetto, ma non basta. Ok. Scheda d'accesso. Scheda d'accesso. Perché guarda. Ciao tizio dei reverse, benvenuto. Siamo al gran finale. Vorrei chiederti una cosa sulle lampade, se sai rispondermi. Per caso hai mai notato nella parte centrale trovata crepata quando cambi? Crepata no, non è mai successo a me. 2 leaker. 2 al prezzo di 1. Visto? Cioè, è quello che ti trolla. Per entrare qua, per prendere cosa? Proiettili del fucile. Però ne abbiamo spesi pochi, dai. Basta il fucile per sterminare la fauna del gioco. Sì. Lampade? Sì. Parlavano di lampade. Io però le lampade crepate non ne ho mai trovate. Onestamente. Ok. Le trovo crepate, non... Ma sa qualcosa che crea problemi, scusami. No, il nastro no. Per carità, il nastro no. Adesso guarda, però mi fa comodo il lanciafiamme in questa zona. Dopo non mi serve più, ma adesso. Il lanciafiamme sugli zombie non so come funziona. Siete pronti? Piante che spruzzano roba velenosa. Non sono avvelenato, non sono stato fortunato stavolta. Non sono avvelenato. Baba, secondo me non tornerà mai la magia degli scorsi anni, non sapete cosa siete persi. Beh, era tutto diverso, ragazzi. Io voglio dire, il 2020 non torna più. Il 2020 non tornerà mai più. Perché il 2020 è stato l'anno che veramente... C'eravamo tutti, cioè non c'era niente da fare. Cioè,
inevitabile, 2020-2021, però io non voglio che torni di nuovo il lockdown, non pensate che io sia un nostalgico del lockdown, non lo sarò mai, per me è un abominio questo lockdown, anzi, visto che ho la scheda, con gli audio di Rio Romano, sì, il buon Seba. Nostalgici del lockdown. Ma il Romano ha mollato un gruppo, fra l'altro. Ha mollato il gruppo. L'ha mollata stranamente durante il derby. Cavolo, la Roma vince e lascia il gruppo. È strana sta cosa, strana. Stranissima. Allora si sta rompendo. Si sta rompendo qualcosa, è gravissimo però. Scheda video? No, scheda video no. Io so pure perché lavoravo all'aria aperta. Io non ho avuto fortuna oggi. Questi qui mi fanno paura. Cosa posso trovare di bello in questa stanza? Sicuramente non devo fare la cura per Cherry perché ci ha già fatto, ci ha lavorato lei. Cartucce Magnum, le accetto. L'accetto. Non si buttano via. Posto tutto qua? Perfetto. Non devo fare nulla? Questo qui non mi serve. È l'UAM, non c'è niente, ok. Duello contro l'Io. Funzionerà il duello? Si funziona. Fucile. Lo userò. Adesso, guarda. Lo userò. Non ci sono più piante che ci rompono le scatole. Si va giù di fucile. Da adesso in poi solo fucile e Magnum, adesso in poi. Però ha fatto il suo dovere questa... Ha fatto il suo dovere, non posso lamentare. The Dust and Settle, and Io the Wolf emerged victorious. Allora, dice del reverse, siamo alla quarta run, devono essere tutte fatte con rango A per ottenere ovviamente il bellissimo premio finale, che è ovviamente Tofu. E quindi insomma siamo a buon punto. Adesso giù di fucile bonificato. Ma ho ancora la scheda, non mi ricordo dove va usata. Andrà mica usata nella porta vicina, quella lì. Mi sa che andava usata anche nell'altra porta. Sì, il nostro professor Ragnetto, lo so. Purtroppo ho perso dei gatti fantastici. Ed era pure giovane Ragnetto. Ne ho ammazzati 3 o 2? Lo so. Ma dai! Ma qua ci vuole veramente... No, scusatemi. No, non è possibile sta cosa. Ora si ragiona. Facciamolo arrivare, ma senza esagerare. No! Non sono stato io! È stato Hulk Verdastro! Non posso perdere tempo contro di te. Ok. No, non sono stato io, è stato Hulk Verdastro. Ormai, come ha detto Simo, gli entrerà e gli uscirà dalla testa questo film di The Mask. Sì, lo capisco. Ah, mi ricordo, la scheda va messa qua. Penso. Altre bette, fa vedere se posso metterla qua la scheda. No, qui ci vuole l'MO disc. Che direte, ma cos'è l'MO disc? Vabbè, non mi dice nulla. Però. Ok. Apriamo qua. Altre erbe. Ma perché l'ho detto? In realtà nel file B non ho tutte queste erbe come nel file precedente. Ma molto meno. Infatti. Non sono soddisfatto. Non posso dire, cavolo, una bella scorta per il boss finale. Sì, lo facevo il salentacalcio io. Facevo quelli, sì, a scuola. Glielo chiediamo. Cos'è l'MO disc? I dischi magneto
come dischi no. Sono un tipo di supporto di archiviazione attico riscrivibile che utilizza una combinazione. Dischi magneto-ottici, ci sono anche in Metal Gear. Metal Gear Solid, pure lì. Ma tu hai un disco magneto-ottico? Sì, come no. Ok, facciamo questa magia. Che poi, ripeto, non è che sono proprio messo male. Ero messo male prima. Oggi veramente avevo 4 colpi di pistola. Non ero proprio messo benissimo. Ecco qua. Che ha detto? Ha detto che sono dischi magneto-ottici, sono sistemi di archiviazione, sono un po' come le vecchie USB, ma erano più a livello di security probabilmente. Adesso non lo dice lei, ma lo so io. Ovviamente erano un po' più sicure rispetto a una USB. Va bene, possiamo posare una volta per tutte queste. Abbiamo concluso queste piante. Sì, che ho concluso queste piante. La pianto con le piante, la pianto con le piante. E sta scheda qua secondo me non servirà più. Cioè, la poso definitivamente. È bello avere tutte quelle armi infinite e non poterle usare, incredibile. Va bene, salviamo. E per un po'. Ora si va al finale. Abbiamo un attacco spettacolare, 10 bomber, ma infatti appunto avevi Hubner, ragazzi magari costava pure poco Darione Hubner. Invece poi segnava, ha fatto anche il miglior marcatore del campionato. Io lo facevo, mi sembra che l'ho fatto nel 2003, l'ultimo anno che ho fatto io Fantacalcio. E fu bellissimo, bellissimo. Cominciano a entrare di qua. Sì, ho il gatto che vuole entrare. Adesso devo mettere la pausa. Un secondo, Parti Magnum. Allora a sto punto adesso userò 6 proiettili di Magnum. Così posso metterci le parti e la Magnum potenziata. Ok. Non c'è più lo zombie di prima? Ah, perché questi sono gli zombie diversi. I senza pelle. Onestamente non penso che dovrò sparare tutta sta roba, onestamente. Perché li ignoro. Cioè, a me non interessa di loro. Oh, chiave sala energetica. Sala energetica? No, non è quella. Oh, che succede? Gatti. Eh sì, devo andare a aprire il gattino, scusami. No, che porto. Perché altrimenti poi mi distraggo. Arrivo subito, Arrivo subito. Mamma mia. Cioè. Allora. Andiamo dentro. Vieni, Nicchio. Vieni. Sì, ciao. È volato giù il tubone. Oh, boia. Meno male che avevo finito di bere. Ragazzi. Mi aveva buttato giù questo. Meno male che avevo finito. Meno male, altrimenti mi bagnava il controller. Cioè, è impazzito, è saltato sul coso. No, non ditemi nulla. Ah, ma sì, sapevo che esiste. Il gioco lì. Però lo devo ancora vedere il gameplay. Pensavo se lo fossero dimenticati. Il gioco lì. Wolverine. Cavolo, è una vita che deve uscire sto gioco. Però sapevo che esisteva, non ho ancora visto. Guarda che stasera me lo vedo finalmente, stasera mi vedo l'evento. Ok. Quindi immagino che siamo proprio alla fine qua. Ci saranno altri leaker che rompono, sicuro. Lì non ci vado. È un po' uno spreco, un po' una delusione. Perché la stanza guest, secondo me, poteva regalarti un'arma pazzesca per il boss finale. E no, non lo fa. Allora, fatemi ragionare, perché io ho paura che non ci saranno più altre occasioni per prendere erbe nel gioco. Sì. Bravo Jack. Che spreco che ho fatto qua. Sì, lo vedrò, l'evento, tranquilli. Lo vedo, volentieri. Tengo per ora solo queste due. Alla fine del gioco si vede Barra Venier ha costruito il palazzo delle poste di Napoli, era quella cosa importante. Ma scusatemi, serve a qualcosa andare qua? La mappa. A quanto pare no. Il prossimo evento facessi una like in call. Molto aspetti, te sai bene l'inglese. È l'orario, babba, ieri sono collassato. Questa cosa è vera. Ma io non posso usare il disco MO, ora che ci penso. Sì. So bene l'inglese. Non posso farlo vedere però, non posso far vedere niente. Una volta si poteva,
Una volta era bello ok, ho appena fatto una cosa che volevo, consumare proiettili per avere la Magnum super potenziata. E adesso sì che si va. Adesso si va lisci fino alla fine del gioco. Va bene, devo tornare in quella stanza là. Stendi questo morto di fame! Lo faccio. Lo faccio, Cometino. Esattamente. Sono orari sempre così, ultimamente a volte dopo mezzanotte. A volte anche da... Ieri non era tardi. Però ieri, sai, mi sono spaccato questo Reaper di Persona 5. Questa mattina ho terminato la caccia, non ho trovato Fabrizio Cacciatore, terzino destro ex Chievo. Sì, esatto, ex Chievo, me lo ricordo Cacciatore. Poi io ripeto, il mio Chievo è quello di FIFA 2003, il mio Chievo, quello proprio Marazzina e talentoni vari. Tra l'altro era fortissimo Marazzina, fortissimo. Ancora sta pianta. No, ma me ne sto andando, il laboratorio, gli faccio ciao ciao, Chiuso quel laboratorio. Veramente. Non c'è più nulla da fare. Devo solo andarmene da qua. Luciano per gli amici Riberto. Sì, quando cambiò nome. Alla fine qual era il nome giusto? Era Luciano, mi sa. Il nome giusto di lui. Mi sa che era Luciano e non Riberto. Siete pronti per il gran finale? Ed è veramente un gran finale questo. La chiave principale, so. Come no? Come no? Perché io ho la mia chiave della sala energetica. Ok, scusatemi, gioco, mi scusi. Ok. Visto, ragazzi, ieri è andato a farsi benedire Final Fantasy, lo recuperiamo sabato. Io veramente, ammetto, vorrei fare 5 giorni di fila e poi nel weekend godermi finalmente, godermi il mio fine settimana in santa pace, però... Fantasia. You murdered my husband. Hai ucciso mio marito, no? I know what you're looking for. You came for the G-Virus, didn't Ti you? sbagli. Never take it from me. This is my Esatto, husband's Cometino. legacy. Sabato finiamo Heaven's War. Where's that spy? you Dov'è quella spia? earlier? You know who I'm Quella talking santa about. donna, vuoi dire? What? You really don't know anything, do you? You're so gullible. Cioè lei l'ha capito dal suo She's one what? of the operatives sent here by the agency. The only reason why she came here is to obtain the G-Virus. That's a lie. That's a lie! No, it's the truth. Steven Lee. I discovered this when I did a background check on her. She specifically got close to John and became his girlfriend Sua to get fidanzata. information about Umbrella. That can't be. I know her. D'accordo, confesso. Do something. Sono stato io, chiaro? E ne sono fiero, fiero You vi don't dico. want to believe Magari it. non le scene, ma sì, bello, You're bello. about to die anyway. You have got to die. Ma perché deve ammazzarmi lei? E invece... non sarà suo marito, ma è quel simpaticone del Tyrant. Stavolta lo copiamo una volta per tutte. No, ci accoppa lui, ho capito. Quanto è snervante sto nemico. Venga, venga. Sono già pronto. 2 3 e niente, cosa devo fare? Quanto... non voglio solo schivarlo e basta, voglio colpirlo. Facciamo così. No, c'è qualcosa che non va. Guardi, ma con tutti questi colpi qua dovrebbe essere morto da una vita. Non so perché. Che c'è? 4 che? Cosa 4 che? Cosa? Non c'è il messaggio. Cosa c'è? Qual è il messaggio? Cometino, non ho capito. 4 di che? Ma forse sono io che scrivo male. Potrei dire se verso di Snake. No, magari fosse lui, magari. No, ma va, ma questo... non l'hanno neanche più mantenuto per il gioco seguente. Cavolo, è già ferito. Quanto mi scoccia. È già ferito, ragazzi.
Però è l'ultima volta che lo affrontiamo così. Cartucce Magnum. Tutto sto casino. Stesi. Tutto sto casino. Lo faccio ferire. No, quello che dici tu si chiama David Hayter. David Hayter. Hayter. H-A-Y. Ed è un grande doppiatore, ha una voce incredibile. E l'ho visto anche lavorare come attore, non come attore importantissimo. Perciò, bravissimo lui. Fumeggiante! Questi onestamente non sono voci che mi emozionano, questi Resident Evil 2, dai primi giochi PS1. Nei giochi moderni hanno fatto dei buonissimi doppiaggi, per fortuna. Nei giochi moderni sì, ma in questi qua c'era meno enfasi secondo me. Dal 4 in poi tutta un'altra pasta. Ok, siete pronti a una scena importante? Vi prego, niente sound, ho detto come Tino, perché siamo in scene... scene importanti. Di nuovo. Con le mani su, Run! Questo è un sound che vale, questo qui è un sound che vale, Alex, esatto. Chokeslam! Baba, guarda che spettacolo l'animazione su PS1. Ma che roba che hanno fatto in questa scena. Quanto è emotiva, quanto è potente a livello emotivo. Leon, please, escape. Escape! No. We're a team. I can't just leave you behind. Leave you behind. Come lo dice? I'm just a woman. Grazie. Non è vietato, è sconsigliato. Vietato. Non posso vietarvelo, ragazzi. Per gli anni che erano sicuramente potentissima a livello emotivo. Guarda, le muore fra le braccia, e dall'ultimo bacio. Il blu primo. Ed è così che si separano per sempre. Non vedremo mai più Ada nel corso della serie. Ha fatto solo poche apparizioni nel 2, poi ciao. No. Ma figurati. System has been activated. L'unico sound è questo qui, ragazzi, potete spavarlo quanto volete. È questo. Questo sì. Perché appunto è il sound giusto. È il sound giusto. The self-destruct sequence has been activated. Repeat, the self-destruct sequence has been activated. This sequence may not be aborted. All employees proceed to the emergency car at the bottom platform. È un momento triste, ma dobbiamo continuare. Self-destruct. È proprio di Resident Evil questo, Guardalo, torna come Terminator quando finiva nel fuoco. È ancora tornato. Lo becco quello che l'ha ucciso. È pericoloso come Tino. Ed è tornato in vita. Tecnicamente l'aveva fatto fuori lei, ma non basta. Grazie come Tino. We have to go back. We have to go back, Kate. We have to go back to the island. Wait a second. What are you gonna do? Sparisci. Esatto. I still have a few loose ends to take care of. I'm counting on you. Vedremo fra qualche anno, fra 3 anni vedremo. Baba, è una citazione che coglierai tu. Vedremo Leon triste con la barba lunga che parla con la gente che è scomparsa e inizia a dire dobbiamo tornare indietro. Andrà in giro a dire Claire, dobbiamo tornare, ma l'hanno distrutta l'Arkham City.
magici. C'è solo il boss finale, non c'è altro da fare. Prendo tutto quello di buono che ho, che non è molto. E poi non è, insomma, boss finale, la catena di boss finale, lunga. È quello che ho detto che non so se finisco per le 7. Ma dovrei farcela. Di live e non stancarsi. Grazie, boss fight, proviamo. Provo anch'io. Ragazzi, fate punto esclamativo boss, che prima abbiamo perso contro Bella Gioia. Non è una bella cosa. Dai che siamo in 3. Se siamo almeno in 4 abbiamo chance di distruggere qualunque cosa. In 4 dovrebbe bastare, abbiamo un 20%, 30%, no, non basta. Ma non ce l'ho l'arma equipaggiata, no? What? Cosa ho perso con me? Ma mi sono perso qualcosa? Non è che c'era qualcosa da Ada? Oh mamma mia, ragazzi. Oh mamma mia. Facciamo una cosa saggia. Egi, sempre una bella gioia, Egi. Facciamo così, salvo. Se è andata male, carico. Vado a vedere se è qua. È un serio problema. Non ho trovato la chiave, sono andato là per niente. Secondo me è ancora la da Ada. Non posso fare niente. Torna. Che dice? Claire sei tu, ma adesso non importa. Devo sistemare Claire, ok. Andiamo indietro, da Ada. Più indietro. No. Ciao Xinkai, come stai? Parlavamo oggi. È arrivata Xinkai e le faccio vedere la scena più triste del gioco. Self-destruct sequence has been activated. Repeat, the self-destruct sequence has been activated. Ho mandato indietro perché ho perso una chiave. Non dimmi che ce l'aveva Ada. Non ho la chiave, ragazzi. Mi serve. Ma è sotto il mio piede che luccica. Non la vedevo. È qua la chiave. Ragazzi, l'avevo proprio persa. Sì. Ciao Baba. Xinkai, oggi parlavamo della cosa che passi, li saluti, segui e ti tolgono il follow. A me è successo con quello che hai fatto il raid oggi. Ci sono rimasto male perché ieri guardavo la lista e ho detto ma no, ma perché c'è lui? Ma anche lui se n'è andato. Ci sono rimasto malissimo. Ho detto ma perché? Ma mi spiace, cavolo. Ho detto ma quelle persone lì io passavo sempre, ogni volta lo salutavo e tutto. Mi sono rimasto male. Ma cavolo, poi era pure una brava persona. Ma strano. Più di 600 giorni che ci seguivamo. Pensa a te. Tanto per dire, sono quelle cose incredibili, no? La chiave delle 500 Abarth. Sembra una Fiat, sì. Io avevo la chiave così, non avevo la 500 Abarth. Avendo un appunto. Sì, vabbè, non volevo far nomi, ma sì. Lo so anche a me, però ci sono rimasto male, infatti. Peccato. Infatti ho visto sul mio coso. C'è il coso che mi dice chi lo toglie. Ci sono rimasto male. Allora, ho fatto lo stesso, in quei casi lì. Però mi spiace. Perché dico, forse uno che non ci passo mai, ma che non vai mai, che lo ignori, tipo, come se non ci passi da 6 mesi, dico vabbè, capito, non sei più passato. Uno che comunque andava, virale, si diceva ciao, si seguiva, si lasciava all'urk, strano, vabbè, comunque. Poi sono cose che succedono, non voglio parlare mai di nessuno, ognuno è libero di fare come vuole, ci mancherebbe altro. No, ma tanto guarda, non mi offende, cioè voglio dire, non mi offende perché alla fine io comunque ho un canale fermo là, tutto sommato, cioè non posso proprio dire nulla a nessuno, l'ultima persona che dovrebbe parlare sono io, infatti, perché sono fermo,
quella piattaforma. Però devo ammettere che sono mesi che vedo tante persone che conosco che hanno problemi. Quindi tipo creano casini ai canali e io sono preoccupato perché dico non vorrei che poi io metto tutti gli sforzi là e mi trovo che da un giorno all'altro il mio canale non esiste più, ma per qualche errore. È una cosa brutta perché l'avevo visto tempo fa un mitico Cometino, ragazzi, non aveva fatto nulla. Chiunque lo conosce sa che Cometino non è di certo uno che fa robe malvagie, però venne buttato fuori per più di 6 mesi, rimase bloccato che non poteva fare nulla. E quella è stata una cosa brutta veramente, il povero Cometino. No, infatti, Xink, assolutamente, io penso sempre che... Ma penso che lo sappia Stefano, io sono stato informato oggi, non ho ancora parlato con lui, però mi spiace, è assurdo ragazzi, è una delle tante vittime di sti controlli fatti coi cosi. Adesso io non posso parlare perché è vietato parlare di motivi, ma ragazzi, sono convinto sulla buona fede di tante persone, sono sicuro che non hanno fatto nulla, perché il sistema, ma certo baba, mancherebbe altro. Però quando le persone le conosci da 600 giorni, sono 2 anni, quando conosci una persona da 2 anni, un po' ti spiace. Cioè 2 anni, cioè non è che sono 3 mesi, 6 mesi, 2 anni spiace tantissimo. Perciò sì, è terribile sta cosa, guarda ragazzi, io infatti ormai ho la paura di là, perché non so più come è gestita la cosa, incredibile. Ormai è tutto nelle mani di algoritmi che controllano e in realtà sanno meno di quello che vogliono far credere di sapere, perché dicono non sapevo, sì, è saputo da me, cavolo, non lo sapevo che lo sapevo, pensavo lo sapessi perché a me non ha detto nulla lui ancora, però poi ho visto sul chat di gruppo e ho visto poi che mi aveva avvisato Stefano che ha detto guarda è successa questa brutta cosa oggi, sono andato a vedere, cavolo, senza parole, ma sono sicuro della 100%, la buona fede è il 100% su quella persona, sono sicuro che non avrà fatto nulla, ma proprio nulla, e che sono gli algoritmi che ancora una volta ti stangano, è sempre colpa degli algoritmi queste cose. Una persona è... Grazie per lo shootout a Volpe, grazie mille, mitico buon amico Fox, solamente un ragazzo che stimo tantissimo. Io sono ancora senza arma equipaggiata, ma se ci sono gli zombie meglio un bel fucile. Sì, ma è un anno assurdo, hai ragione, mancanza di corrente, giusto. Dobbiamo fare uno sprint contro il tempo. Ciao Xinka. Sì, ma è un anno assurdo ragazzi, poi già io che adesso ho un altro gatto che sta male, non sto parlando, Cometino lo sa, chi è Blitz, Cometino lo sa bene, è chiuso. Non arriva corrente, lo so, ma che cosa fare? E non posso neanche andare qua. Sono un po' rimbambito io, non mi ricordo che strada bisogna fare. Sto sbagliando completamente la strada. Oh, c'è una qualche leva di qua. Potrebbe essere la leva in fondo al treno, magari. Proviamoci. Ma ho solo 5 colpi. 7. Ma perché sono di nuovo in questa stanza? Ho detto io che sto rischiando di arrivare alle 7 che non ho ancora finito il gioco. Apro la porta perché il gatto, chiudo la porta perché il gatto rimane. Ci siamo ragazzi, momento del boss finale. Grande Lio. E domani per la gioia del Baba sentiremo il mitico Lio, domani lo sentiamo voce. Anche se devo dire sto mal di testa mi sta uccidendo, però ok. Allora, andiamo.
Chiave piattaforma. Stavolta ce l'abbiamo, No, c'è Blitz, ma non sta bene. Mangia poco e sta... Secondo me è una brutta malattia, secondo me, Stefano. Però adesso almeno oggi ho preso del cibo speciale, della roba proprio pazzesca, veramente di altissima qualità. E sì, l'ha apprezzata. Almeno quello, dai. Almeno quello, ragazzi. È vero, purtroppo non si può piacere a tutti, ma è giusto che sia così. Ma è giusto, anch'io ci sono delle persone che a me non piacciono, anch'io ho le mie preferenze, chiaramente. Però le persone che a me non piacciono non mi sono mai avvicinato troppo, nel senso, capita. 5 minuti alla fine, E poi hanno usato la stessa doppiatrice di Ada per fare queste cose. Lo so perché si conosce la voce. Non serve, scusate. Lo so, perciò ragazzi, speriamo in bene. Se il buon Blitz si possa riprendere. Sì, Alex, sono un giovane talento uscito dal college che vuole assolutamente andare a sfondare. Io direi che dovrebbero prendermi una squadra forte, non lo so, una squadra forte. Più è forte meglio è. Perché io ho detto sono un grande talento, sono alto 2,20 m, sono fisicato. Sì, Alex, in sti giochi è facile. Esatto, Alex. La voce di Ada è mono... come si dice? Monotonica. La senti sempre, la voce di Ada. Leggi su, Sace. Ah, mamma, qui c'è la cosa di Lara Croft. Se vai di testa forte può fare... No, che là è breve, no. Tanto devo farla anche sabato per recuperare, no? Tranquillo, baba, lo faccio. Non preoccuparti per me. Tanto il mal di testa non è che mi passa se non faccio nulla. Te lo assicuro. Ok. E certo che mi ricordo più. No, Baba è il king del rap, Baba è... Ti butta il drop, incredibile. Ci siamo, eh? No, non serve il timer, come Tino c'è già qua, non mi serve un altro timer. Batista. Me lo godo lo stesso il gioco, tranquillo. Morirà Leon? Eh sì. No, mi sono salvato. Pensavo lo so. No, anche lui. Mi ha chiuso in un angolino, è come... Nella box non è legale fare sta cosa. Mi ha chiuso in un angolo, ragazzi. Boia, non vale. Use this, si vede che Ada, dai. Diceva Lara Croft, dicevano. Ah, ok. Oh no! Mi sono distratto per questa scena. Ada, sei te? No! Devo curarmi. Aiuto. Lanciarazzi, boia! Vieni qua. Evitami. Cioè io ho l'arma più potente del gioco e non posso più mangiare. Lanciarazzi. Un solo colpo, dai. Ma l'ho sparato dall'altra parte del mondo. Fatemi riprovare. Ma perché mi hai preso? Game over. Game. Abbiamo vendicato Ada, ma è stata Ada ad aiutarci. Si vede dal medaglione che lei... Si esempi su una rivista dicevano: chi è la donna misteriosa che aiuta Leon? Lara Croft. Non è vero. È disponibile un campionato di già. Cavolo, ma perché è già così? Ma l'ho tirata io la leva. Ok. Mi dà pure punto esclamativo, ragazzi. Bello, però. Siamo arrivati... io volevo giocare, Alex, però facciamo quando ne fanno uno nuovo, dai. Quando ne fanno uno nuovo, intanto stiamo reclutando persone per giocare. Esatto. Che cavolo. Io voglio farlo con una squadra decisa. Se c'è l'Inter lo faccio, se non c'è l'Inter. Voglio solo fare l'Inter io, ovviamente. Ma cavolo, quando è che hanno fatto partire sto campionato?
No. Fiorentina non mi piace. Cioè mi piace, ma non mi dà quello stimolo. Volevo fare l'Inter io. E non solo interista, ma... Ho sempre detto che gestirei l'Inter meglio degli interisti. Ok, è stato un brutto debutto con gli zombie. Per fortuna i proiettili non mancano, quindi... Sono anche bruttini sti zombie. Sono quelli senza la pelle esterna. Ok. Bella domanda, Baba. Benassi ce l'avevo fatta titolare, che fine ha fatto? È vero, che fine ha fatto Benassi? Bella domanda, hai ragione. Ci siamo! Dobbiamo far partire la leva. E avremo finito il gioco? Io non vi dico nulla. Nel file là, questo è il momento in cui finisce. Chi si ricorda Hernani, brasiliano del Parma? No. Questo no, onestamente questo no. Ho scoperto i giocatori del 2000, ma quelli di quel periodo lì non me ne ricordo quasi nessuno. Quelli non famosi. Era pure rigorista. Ah. Durato un anno. Ma comunque Alex aspetta che ce lo facciamo poi la Lega quando usciamo, quando ne fanno una nuova. Ma io scusate, mi devo saltare? Non me la fa saltare questa. Questa purtroppo non si può saltare, è finale. Grazie. Il prossimo gioco è FS 25. Ma mi annoiano, Stefano, mi annoiano. Un simulatore che ho visto che mi piacerebbe è Water Park Simulator, perché io amo i parchi acquatici. Ma mi fa piacere come scelta. Meglio il Parma che la Spal. Not now. Grazie. No, beh, lo so. Siamo in finale? No, Baba, in questo caso è per una ragione di rango. Per una ragione di rango, Baba. Rischi di non prenderti rango A se ti vedi i filmati. Sì, tuo fratello non sta in sta città, quindi. Non si può dire è finita, no, è solo l'inizio. In uno scambio di battute. E il gioco ti fa stare 5. Sì. Si ottimizza, Alex, si ottimizza. Però dai, almeno ti ho risparmiato certi mal di testa che ti causa farti quelle più di complicate. Verso la fine sono veramente complicate. Però ne vale la pena finirlo. Perché se tu fai il New Game Plus ti dà già tutti i bonus. Credo di sì, Baba, non lo so, dipende da Naughty Dog cosa ha fatto, onestamente non lo so. Penso di sì, ma non penso che possa... Penso di sì comunque. Almeno Resident Evil è sempre stato che devi saltarli, Tomb Raider devi saltare. Quando ci sono le speedrun. What's wrong? What's wrong? The door won't open. Ok, ci siamo, Ci siamo. E avete visto che ho ancora il lanciarazzi con me. Qualcosa che disturba. Allora, il Tyrant è andato via. L'abbiamo fatto fuori, abbiamo vendicato Ada che in realtà era più viva che noi. Ma William Birkin è ancora qua. Birkin birichino. Dipende dal gioco, dipende se Naughty Dog è stata sveglia. Ma secondo me no. No, il Tyrant è quello che abbiamo fatto fuori. Era quello che aveva buttato giù Ada. Poi lei però è guarita da sola. Questo diciamo è la bocca dentata, diciamola così. La bocca dentata. Ma che bei dentini che c'è. Poi anche i suoni che fa sono bellissimi.
È proprio un amore di boss questo qua. Boss finale veramente stavolta. William Birkin, il papà di Sherry. Il papà di Sherry. Il papà della bambina. Ma com'è simpatico lui. Ancora non ho più. Ma non avevo caricato questo. Vorrei dire, ma non posso. Baba, speedrun sono così, c'è solo gameplay. Solo gameplay nelle speedrun. È andato. Facilissimo. Facilissimo. Basta stargli alla larga, è talmente lento. Questo è un boss finale veramente facile. Sicuramente più lui che il bestione cane, che era sempre lui. Comunque questo è quello che affrontiamo da tutto il gioco, quello con l'occhio. Ok, ora si scioglie. Poi tra l'altro non mi sono neanche curato, mi sa io. Oh, sciolto il nemico, andiamo al finale. Stavolta per davvero, Ah, anche tu hai pensato quello che ho pensato io, Baba, Anche tu, anche tu. Ha un soprannome quel boss, perciò. Finale. Warning. The self-destruct system has been activated. Each train compartment will detonate sequentially. Repeat. Each train compartment will detonate. Chiudo il sondaggio, Stop the train! I can't. The door to the control room is locked. Claire, cos'è? Tuo papà, tranquilla, è soltanto tuo padre. Non tuo padre. Lei non lo sa che suo padre è quello. Leon, where are you? Wonderful. Sherry? What are you doing? We have to stop the train, right? I can do it. But come and get me. I'm right here. Cioè non muore neanche così. Which one's the right switch? Maybe this one? Sherry! Premi il pulsante. Push the switch over there! Era quello grande, grosso e rosso. Premi. Finally, the exit. Are you all right? I'm okay. Tra l'altro sto esplodendo, se fate con calma voi. Claire! Right here. Claire! I guess we all made it. Sì, dovete prima scappare. Ma grazie, ma non me l'aspettavo. Grazie di cuore, grazie di cuore. Grazie mille. Veramente, grazie, grazie, grazie. So, it's finally over. Sherry, you look terrible. No, sembri terribile. Claire, sono più bella io di te, ma cosa dici? Si pigliano ceffoni. Now, what's wrong? Is something following us? We have to go. We don't have any time to waste. Go? Where? Hey, it's up to us to take out Umbrella. E ora, musichetta molto meglio dell'altra. Comunque l'ho pubblicato sul gruppo, Grazie di cuore Stefano, ho pubblicato nel mio gruppo per ringraziarti. Ma che milioni! Sono 3 caffè! Io ed è un mese che bevo acqua, solo acqua, soltanto acqua. E aspettate GG quando vediamo se ho fatto il rango, altrimenti è come se avessi sprecato la run. Devo fare rango A entro 2 ore e 30. Mentre Leon, Claire e Sherry cammina verso l'infinito e rincarica il jet. Battista, bellissimo sul tavolino. C'è il tavolo lì. Poi però, aspetta, c'è un finale positivo per Sherry. Vince lei, perché io vado sul tavolino
sbatto il ginocchio mentre mi avvicino e poi ho sbattuto il tavolino e Sherry mi fa una Hurricane Rana, quella che ti piglia la testa e fanno gira così e vado a finire io sul tavolino. Vince lei, Ah sì, con 2 occasioni avete partito. Grande Stefano. Vedi, meglio così che le sigarette che... Non ho nulla contro chi fuma, mio padre fumava, mio nonno è andato avanti a fumare a 90 anni della sua vita, quindi... No, 90 anni no, però... Insomma, ha fumato tutta la sua vita, quindi... Cioè, però sono comunque... È molto una dipendenza, anche molto economica, diciamo, specialmente negli ultimi anni. Lo confesso che i milioni nascosti. Se li hai sotto il cuscino c'è i milioni, io invece ho la gatta. Avete visto? Io ho la gatta. Egi sul cuscino. È là che dorme. C'è Keiji Inafune. No, io no. Io non ce li ho i milioni. Hideki Kamiya. Se avevo i milioni, ragazzi, facevo le live in questa stanza. Le facevo in un posto speciale, una base incredibile, la Jack Base, una nave in crociera. Pensate voi, in crociera, col mare sullo sfondo, e io che gioco e urlo. E alla fine la gente mi butta giù. Vai, vattene a mare. Lo so come Tino, ti capisco, fai bene. Io so povero comunque, tranquillo, siamo in 2 lì. Ok. Incrocia le dita! Incrocia le dita! Henry Avery, per quelle. Oh, è andata! È andata. Non è sotto le 2 ore, è sotto le 2 ore e 30. Avrei tanto voluto fare... No, ragazzi, è andata, onestamente. Il mio obiettivo è sempre quello... Alla fine ho fatto in 2 ore 10, 2 ore 7 il fai là, e 2 ore 10... Ok. Andiamo a salvare, che è importante. Sì, sono riuscito. Mal di testa a parte, sono riuscito, devo salvare. Abbiamo già sbloccato tutto, tranne Tofu, perché ci vogliono altri 2 salvataggi. Devo farlo ancora 2 volte, lo faccio offline. E sotto quelle che potevi ce la facevi, infatti è andata. Ho fatto 0 salvataggi, 0 uso dello spray medico. Devi strasti in sace, visto? E lì fila liscia. Ok, salviamo per sicurezza. Poi dovrò switchare a Claire. Sentite solo questo sound prima che stacco qua e faccio vedere. E ora, ragazzi, si va a vedere la libreria del Baba. Cos'ha il Baba sulla sua PlayStation? Cos'ha il Baba? Sono contento, abbiamo finito bene questa. No! Non mi ha salvato? Fai il corrotto? Ma boia. Sempre a me succedono queste cose. Se avevi votato Panzer avevo detto che non ce la faceva. No, come? Poverino. Dai, deve farcela. Sono questi qui di oggi. Questi qui di oggi. Mamma mia, tutto sto tempo per salvare i dati. Ma niente di che. Sono curioso. Magari lui c'ha, che ne so, c'ha Skyrim segretamente a Skyrim con 300 ore su Skyrim. Vediamo un po', sono curioso. Allora, questa qui è la lista del Baba. DayZ è affascinante, ce l'ho anch'io tecnicamente, ma non l'ho mai scaricato. DayZ è interessante, con un gioco di sopravvivenza, a quanto ho capito. Beh, Last of Us lo sapevo, anche tu le ultime versioni che sono molto belle. Crash Bandicoot 4 per carità. Fall Guys ha cambiato grafica. Mai giocati? Sì, sono in raccolta. Ark non fa per me, Hogwarts ce l'ho, Uncharted ovviamente. Vediamo un po' se si vedono qua. Astrobot, Call of Duty li vorrei giocare per la trama onestamente. Poi hai Sackboy, questo qua è un altro gioco interessante che io non credo di avere, a meno che non sia col Plus. Sì, sono rosso in faccia, mi sono emozionato, guarda. Per me ogni sorta di supporto è una cosa del tutto inaspettata, perché non penso mai che possa arrivare, e quando arriva ti spiazza, onestamente, mi spiazza. Però è una cosa che non dico a nessuno, cioè è una cosa veramente un extra. Ark di dinosauri andava molto di moda nel 2020, che c'erano i server dedicati alle battaglie su Ark. Sì, Sackboy c'è anche su PC, Far Cry Primal ce l'ho, Spiro ce l'ho,
Far Cry 5 ce l'ho. Delta Force non ho idea di cosa sia, ma mi sa che è Battlefield 6. Hai già Battlefield 6? Ma scusami, l'hai già comprato? Non è neanche uscito, è già comprato. Cavolo, è già Battlefield 6. Senza parole. Questi sì. Anch'io ho Star Wars The Skywalker Saga, l'ho comprato tempo fa. Cos'è Skull? Mai sentito Skull? Minecraft Legends, bello, Il videogioco di Primal, sì, Primal Tornado. Io adoro Primal Tornado. Tu non lo sai, ma io ho sempre amato quel PG. God of War, belli. Non so perché ti segna che non ce l'hai. Ti mette la cosa che non puoi aprirlo. Vedi, c'è il lucchetto. Il lucchetto significa che non hai la licenza. Power Wash ce l'ho anch'io, che bruttino però Power Wash. Saints Row, ma deluso tantissimo. Saints Row. Mafia 2. FIFA 23. Farming ce l'ho. Onestamente ce l'ho anch'io il 22. Perché lo davano col plus. NBA 2K. Bello, cavolo, NBA 2K è tanta roba. Ma l'avevi comprato? Baba? NBA 2K o l'avevano dato col plus? O era quell'anno là? Skull sono Metroidvania con protagonista uno scheletro. Sans e Papyrus, fantastici. Hitman. Io Hitman ho solo il primo. Non so se tu li hai tutti, Hitman. Watch Dogs 2 ce l'ho. Days Gone, ok, bello. Mi sembra che poi l'avevano dato col plus anche quello. Yu-Gi-Oh! Per eFootball. Ma stai scherzando? Cosa c'entra football con il gioco di carte? Magari si emoziona. Fallen Order. Il primo Fallen Order l'avevo mollato, il secondo vorrei finirmelo. Di Jedi Survivor. Belli Need for Speed. Tennis mi intriga un po'. Però forse ce l'ho anch'io. È vecchiotto. E questi sono tutti i giochi che non ha l'accesso in basso. Mafia Trilogy, bella, grande capolavoro, ce l'ho anch'io. NBA 2K20. Quelli gratis, ok. Sì, questi sono giochi che c'erano, sono dati gratis questi qua. Ratchet & Clank. Sono tutti giochi che devo portare. Call of Duty Warzone. Vanguard. Fatemi togliere le cuffie perché il mio mal di testa peggiora altrimenti. No, cos'è Lucky Tail? Che strano. Il gioco di Fox. Tennis World Tour ce l'ho. È bello? C'è anche il 2 lui. Ma c'è tutti i giochi di tennis. È un mito il Baba. Collezionista di tennis. Fortnite. So che si gioca di notte per non farsi vedere che si gioca a Fortnite e grinda e batte ninja. Sì, batte ninja. Formula 1. Bello che è Formula 1 16. Formula 1 ormai ci entri. Non c'hai più le funzionalità online. Purtroppo FIFA. Guarda, ce l'hai. Ma se ci clicchi non puoi usarli. Ce li hai comprati, non li puoi usare. Li hai comprati, non te li fa usare. Perché hai perso Far Cry New Dawn? FN fa schifo. Ti credo. Molto bello, ma è più difficile Virtual Tennis. Io amo Virtual Tennis, come sai. Più tecnico, sì. Virtual Tennis è bello perché ci prendi la mano. Poi c'è il gioco che ti arrivano le palle da tennis giganti che devi evitare. Allora, Mad Max è una vera perla, lo dico sempre, Mad Max è una vera perla, me lo fece prendere là. Rayman Legends, Rayman Legends, questo l'avevo mollato dopo un po' perché ero già in difficoltà dopo un po' di livelli. Rayman, come sempre, non ti perdona. Call of Duty World War 2 ce l'ho. Cos'è questo 3? Un Call of Duty? C'ha un... Grazie, fammi vedere... Mi ha mandato il Gabibbo. Ecco qua, è un Call of Duty? Perché se sì, a me interessano i Call of Duty, come dico sempre, i Call of Duty come trama mi interessano tutti da fare prima o poi, perché sono delle belle storie. Non è per l'online, a me l'online non ci farei neanche una partita, ma offline. Assassin's Creed Unity ce l'hai alla fine. È quello che probabilmente non ti interessa, quello di Parigi. E tu ce l'hai, pensa a te, non sapevi neanche di avere un Assassin's Creed. Però non è open world, sei dentro la città di Parigi, però è fatto bene per le qualità. Sniper Elite non mi sono mai piaciuti. Battlefield Airline ce l'ho. Batman, belli. Qua siamo arrivati a Astrobot. Quindi non sono quelli installati, sono quelli nella raccolta. Ok. Volevo far vedere ancora una cosa io, ragazzi. Spero che non vi annoi sta cosa. Io ho preso Clair Obscuro, vorrei tanto portarlo prima o poi, ma non riesco mai a trovare il tempo. Anche perché Call of Duty è noioso. Quello il 3. A me interessa che abbiano delle belle trame. L'unica cosa che mi interessa è che abbiano delle belle trame. Ghostwire Tokyo è bello perché c'è
Ma purtroppo ho googlato, non c'è la teche, sarebbe stato bello se c'era teche, che ti viene e ti fa teche, e non c'è teche. Poi abbiamo un po' di giochi. Medieval è uno dei prossimi giochi che porterò. Medieval. Mad Max. Ok, grazie al consiglio. E voglio pure portare Medieval, perché Medieval, ragazzi, è la storia. Ovviamente prima Resident Evil 3. Vabbè, non lo sapete già che vi porto Resident Evil 3. Cioè, pensate mica che Jekyll e Max non vi porta Resident Evil 3. Adesso che abbiamo finito il 2. Ci sarà. Voglio prima finire Mass Effect 2, solo quello. Raido è bellissimo. Planet Zoo. Questo qui ce l'ho, non l'ho mai provato ancora. Mai provato. Ho fatto un tutorial e ho detto, ma cos'è? È difficilissimo. Sword of the Sea dicono che è un capolavorone. The Messenger l'ho ricomprato perché ce l'avevo col Plus, mi piaceva. E ovviamente questo lo dedico a Xinkai, solo farle vedere. Xinkai, solo un attimo per l'emozione pura della musica che c'è qua all'inizio. Poi devo andare, ragazzi, è tardissimo. Per fortuna oggi è tutto freddo da mangiare, quindi a me i codi piacciono tutti. Cold War è uno dei più belli per la scelta. Hai una scelta? Ancora telegramma, vediamo. Non vedo messaggi in privato, vedo solo il Gabibbo. Non vedo nuovi messaggi su Telegram. No. Ma sta musica qua, dovete vedere lo stile del mio personaggio. Stavolta maschio, ragazzi, stavolta maschio. Stranamente, so che faccio sempre Wakame, ma stavolta è maschio. Se riesco a vedere come si vede. Non mi ricordo più com'era il menu. Ok, eccolo, maschio, va. Ho detto, voglio farlo simile a me. Ma somiglia, no? Ha la coda all'insù, io ce l'ho all'ingiù. Ai baffoni virili. È uguale a me proprio. Un imperiale ugualissimo a me, guarda. Cavaliere però, perché io amo la decenza dei cavalieri. È un uomo per bene, come tutti i miei personaggi che sono uomini per bene, o donne per bene. Ecco qua. Sì, l'apprendista. Questo mi piace troppo, ragazzi. Perché? Perché inizierò a castare roba a livello estremo. Quasi come... Infatti, vedi, siamo due gocce d'acqua, io e Mister Massimo. Questo si chiama Massimo. Si vede dentro da 30 anni. Una crisi d'età, diciamo. La midlife crisis. Ok. Livello 1, Sono qui che giro. Però è bello, ragazzi. È larga. Fai una remastered e larga. È bellissima questa cosa. Una cosa che io amo in sto gioco. Hail, good citizen. How can I be of service? One of the afternoon watch and all's well. I hope I see you well, sir. Questa. Persuadere. La ricordate il persuadere? Ammiro. Don't waste your flattery on me. You think that's funny? Non gli piace neanche scherzare. Costringi. Want? Ama farsi costringere. Remarkable. Fantastico. Corrompi. Excellent. No, corrompi gli dai soldi. E i soldi non ne ho. Tranne Jack. Quello è veramente un personaggio. Quello è un personaggio. Cioè, ti fa proprio arrabbiare. Vabbè, ragazzi, è tardissimo. Buona serata a tutti e grazie per la compagnia. Domani ci vediamo con Astrobot col Baba. Vi faccio andare a mangiare, ragazzi. Vi faccio andare a preparare da mangiare anche a voi. Ciao, grazie ancora. Domani ci sarò anche. Insomma, Baba, uguale proprio. Ecco qua. Come giochiamo l'Elder Scrolls insieme, Jax. Mettiamo l'angolino e ascoltiamo la musica, l'atmosfera. Sì, è bellissima, bellissima. Ciao, grazie ancora. Domani, ragazzi, c'è una sorpresa. Domani c'è Lio in chiamata. Domani sentirete la voce di Lio che vi dice io, sono Lio, non sono io, sono Malio. Dice così. Grazie a tutti. Rullo di tamburo, non ho più tempo, è tardissimo. Ciao, grazie ancora.